Kenya to Colombia, from Iraq to Korea, in slums, in schools, in prisons, and in theaters. Every day, people gather at TEDx events around the world to hear the best ideas bubbling up in their communities. Today, you are part of a global conversation about our shared future. So what is this TEDx? TEDx is an initiative of the TED Conference, a nonprofit devoted to ideas worth spreading. We grant free licenses to allow TED-like events to spread globally. This event today is based on the TED Conference format and ideals, but is independently organized by your local community. So please make sure to thank the team of volunteers who worked so hard on today's event. It's their ideas, dedication, and time that made it all possible. It's they who booked all the speakers, and the views you'll hear today are, of course, those of those speakers, not necessarily of TEDs. But we hope their talks spark an exciting conversation among you. This is a day for curiosity and for skepticism, for openness and for critical thinking, for inspiration and for action. The more you enter into it, the more you'll take out. And now, on with the show. Benvenute e benvenuti alla prima edizione del TEDx Bilancino Lake. Portare TEDx in una terra straordinaria come il Mugello, nella terra di Giotto, di Beato Angelico, è stata un'idea pazzesca. Ed eccoci qua, dopo settimane, dopo mesi di lavoro. TEDx, tutti voi conoscono TEDx, ma è un formato internazionale nato per diffondere le idee che valgono la pena di essere raccontate. Quindi le protagoniste questa sera sono le idee e i nostri supereroi. Quindi benvenuti in Mugello e benvenuti al TEDx Bilancino Lake. Il mio nome è Lorenzo e ho un ruolo semplicissimo, è quello di farmi da parte il prima possibile per lasciare spazio ai nostri eroi, quindi sarà per me una cosa estremamente semplice. Stare davanti a un pubblico a volte può essere un po' qualcosa di stressante, di emozionante, ma vi garantisco, ho assistito alle prove, ho partecipato alle prove, abbiamo lavorato insieme ai nostri eroi, ai nostri supereroi e le emozioni non ci possono essere qua nel palco perché sono tutte là cariche dietro il nostro palco. Quindi vedrete tra poco, sentirete quanta carica e sono convinto anche qualche lacrimuccia e oltre a qualche sogno, qualche speranza verrà fuori. Ci servono idee, ci servono dei sogni, sovrastimiamo il potere della creatività e sottostimiamo in maniera incredibile il potere dei sogni e anche il potere dello straordinario che abbiamo ogni giorno dentro di noi e accanto a noi. Ed siamo qui anche per celebrarlo. Entriamo quindi nel vivo della prima edizione del TEDx Bilancino Lake, però certe cose si fanno alla fine e io vorrei farle subito, i ringraziamenti. Perché è stato un evento veramente partecipato e collaborativo. Inizierei ora con un bellissimo applauso per gli speaker, per i volontari, per i partner e per tutti coloro i quali che sentono che questo, più che ogni altro momento, è il momento di essere dei supereroi. Siete i nostri supereroi. Quindi vorrei qui nel palco il nostro Filippo Giustini, che è Filippo ha lo spazio d'onore perché intanto è il licenziatario ufficiale del TEDx Bilancino Lake. Sono molto contento che Filippo mi abbia chiesto di essere qui. Con largo anticipo.
Ho un qualche cosa in comune con Filippo. Qui ci sono delle persone, degli amici che riconosciamo e che hanno in comune questa caratteristica dell'essere degli scoiattoli. Noi siamo degli scoiattoloni. Lo scoiattolo, sapete, è un animale molto particolare. Mangerà 10, 20, 30, 100, quante bacche volete che mangi all'anno? 1000 bacche, ma ne maneggia centinaia di migliaia. Maneggia centinaia di migliaia di bacche. Avete visto, gli scoiattoli sono sempre continuamente a maneggiare bacche, ma non lo fanno perché gli servono, non lo fanno perché c'è qualche cosa che poi con queste bacche faranno, sentono l'impulso di doverlo fare e poi 1000 ne mangiano e le altre centinaia di migliaia rimangono lì, sono state semplicemente maneggiate. Noi maneggiamo tante cose e queste cose poi diventano delle foreste a insaputa dei piccoli scoiattoli. Quindi questa è la cosa che mi lega molto a te, caro amico mio Filippo. Quindi ti lascio un po' di spazio, però dobbiamo toglierci il prima possibile dal palco perché poi... Assolutamente. Tanto grazie a tutti, grazie a Lorenzo che con 2 settimane d'anticipo ha accettato l'invito a presentare questa prima edizione del TEDx. In realtà la prima edizione del TEDx in Mugello doveva aver luogo a giugno del 2020, quindi avevamo già un palinsesto di speaker che non sono quelli di oggi e poi c'è stata una pausa abbastanza importante, insomma ora sembra essercene dell'altra di pause. E quando abbiamo deciso a agosto di proseguire l'organizzazione di TEDx, di questa prima edizione, ci siamo un po' chiesti chi dovevano essere davvero le persone, gli ambasciatori, le ambasciatrici di messaggi su questo palco. E quindi insomma ci siamo messi a cercare storie su storie di persone straordinariamente normali e credo che in tutta quella normalità di questi speaker ci sia veramente gli eroi e le eroine di tutti i giorni, perché poi alla fine il messaggio più bello è che tutti nel nostro piccolo possiamo cambiare le cose, questo sicuramente è l'occasione per farlo. Io non mi dilungo perché sono già stato speaker in TEDx, quindi non voglio rubare tempo a chi deve fare questa cosa. Volevo ringraziare ovviamente... Tu sai cosa si prova dietro? Sì, infatti sono particolarmente rilassato io ovviamente. Volevo ringraziare ovviamente il territorio, innanzitutto il comune di Vicchio e volevo invitare appunto il sindaco Filippo Carracampa, l'Unione Montana dei Comuni del Mugello, appunto il presidente Stefano Passiatore, a dire 2 parole, ci farebbe molto piacere, insomma. Io vi lascio la parola perché comunque per noi è sempre stato un evento del territorio, siamo felici, insomma, questa prima edizione si è iniziata da Vicchio in questo splendido teatro. Sì, grazie Filippo, grazie a tutti per essere qui oggi. È importante aver scelto di ospitare il TEDx Bilancino Lake in questo teatro, che per noi è importante perché è stato poi come dire, questo teatro è stato visitato da tante persone, ma soprattutto è stato un luogo dove sono passati tanti artisti, tanti musicisti, insomma è un teatro vissuto questo, quindi anche questo passaggio, diciamo, dalla prosa, dalla musica. Voi sapete che qui esiste un Giotto Jazz Festival ormai da 25 anni, insomma passaggio dalla prosa a questa iniziativa così importante credo che sia un passaggio importante, perché mi fa pensare, da quello che ho capito un po' di quello che farete e parlerete oggi, è un po' un passaggio di una comunicazione unidirezionale che va in una direzione sola, in una stanza chiusa, come si potrebbe immaginare, a una comunicazione che passa invece dal rapporto e dal confronto tramite le testimonianze con il pubblico, con chi ascolta. È un po' questo passaggio che sta succedendo ora in tanti campi. Io, insomma, a fare questo lavoro un po' di cose si vedano. È un po' quello che sta succedendo, il passaggio da servizio a sistema. Cioè il servizio oggi è quello che viene richiesto dall'individuo, il sistema è un qualcosa che sta nascendo oggi che parla di comunità, cioè
è accogliere l'altro e quindi fare una comunità e fare una platea anche di persone che parlano di problemi e di emozioni tutti insieme. E questo credo sia stato un po' il motivo per cui ho accettato volentieri quando avete chiesto di fare questa iniziativa qui dentro, qui nel nostro teatro, perché c'è bisogno di ampliare anche il sistema di conoscenza di tanti temi di cui oggi parleremo e che vanno un po' spiegati in maniera diversa. E credo che TEDx è più come si dice, un detersivo. TEDx dà più l'idea di qualcosa di bello. Quindi questo TEDx penso sia proprio un sistema per arrivare agli altri in una maniera più nuova. Quindi benvenuti a Vicchio e benvenuti a questa grande iniziativa e grazie a Filippo e al suo gruppo che ci ha permesso di poterla ospitare qui a Vicchio. Grazie. Grazie, anch'io vorrei ringraziare l'organizzazione, vorrei ringraziare Filippo, è un pazzo, per chi lo conosce sa che è un seminatore digitale, è uno che ne mette in piedi 100, a volte alcune falliscono, altre riescono, ma è un enzima necessario nella nostra società, lo voglio ringraziare davvero di cuore. Io vi ringrazio davvero a nome dell'Unione dei Comuni perché è un piacere insieme al Comune di Vicchio ospitare come territorio il TEDx. Filippo mi ha scritto 2 giorni fa, mi raccomando non farmi fare brutta figura. Metti qualcosa da supereroe, mi hai detto. Io ho la maglietta di Superman, hai rispettato, però io non potevo essere da meno. Allora ho rubato a mio nipote il mantello di Batman, che se ne accorge mi fa fuori. Ma l'ho rubato per un motivo, non solo per trovare qualcosa da supereroe, ma perché Christian Bale, l'attore che ha interpretato Batman, una volta ha detto che tutti possiamo essere dei supereroi, anche un uomo che con un gesto semplice e rassicurante mette un cappotto ad un bambino per fargli capire che il mondo neanche oggi è finito. Allora mi piace pensare che oggi gli eroi veri sono quelli che non si lasciano andare al pessimismo, alla rassegnazione, non si abbandonano alle cose che sembrano scritte, ed oggi siamo in uno dei momenti più bui, penso, della nostra storia, e anzi, prendo l'occasione e davvero vi rubo solo pochi secondi, se il TEDx è un evento per diffondere le idee che hanno un valore, che meritano di essere raccontate, vorrei che tutti dicessimo che la guerra non è un'idea che merita di essere raccontata. E in ogni occasione penso sia opportuno dirlo, ma tornando a Christian Bale, mi piace pensare appunto che oggi ognuno di noi davvero può fare la differenza, lo diceva anche Filippo, ognuno di noi può essere un supereroe semplicemente cercando di essere un uomo di speranza. Ecco, oggi come non mai c'è bisogno, ognuno di noi nel proprio piccolo, non ci sono bisogni di qualifiche, non c'è bisogno di ruoli particolari per essere uomini e donne di speranza. Ecco, vorrei che insieme alle belle storie che ascolteremo stasera, ciascuno di noi diventasse o continuasse ad essere uomo di speranza. Grazie. Grazie Stefano, grazie Filippo. Mi raccomando. Assolutamente. Filippo, hai voglia di chiamare anche un'altra protagonista? Chiamiamola Lara Balleri, che grande professionista. Ha seguito tutti gli speaker in questi mesi. E io ti lascio la parola perché so che mi piace. Buonasera a tutti. Do anch'io il mio benvenuto a voi e vi ringrazio per essere qua. Abbiamo parlato di partecipazione, di comunità. Penso che questo sia il primo passo per provare a fare la differenza. Guardare cosa c'è sul proprio territorio, capire, provare a spingersi anche oltre quello che può essere ciò che è noto e andare ad ascoltare col cuore aperto. Nel percorso che hanno fatto gli 8 speaker che vedrete qua sul loro bollo, troverete qualcosa di molto personale, delle storie di vita di persone ordinarie che hanno fatto cose straordinarie, questo è il tema, no? I nostri supereroi. Cosa significa? Significa che fin dal primo momento hanno messo a nudo
la loro vita, le consapevolezze, le motivazioni che li hanno portati oggi fino a questo palco. Vi chiedo di provare a fare lo stesso, ad aprirvi all'ascolto che merita questo evento, che merita un po' questa vostra presenza qui, per provare a cogliere il messaggio che hanno per noi. Quando abbiamo pensato quali sarebbero stati i valori, i poteri del supereroe, l'elenco era veramente lungo, però sono stati loro, attraverso le storie, a completare una serie di valori che riteniamo molto importanti per vivere la nostra società oggi. Questa ovviamente è la nostra visione dell'oggi, del futuro e del domani, però ci piace pensare che sia un pochino anche la vostra, insomma, almeno per questa esperienza del pomeriggio. Quindi direi che il palco è loro, insomma, quindi grazie per la vostra partecipazione e buona giornata. Bene, grazie. Vuoi chiosare mentre te ne vai? Cosa devo fare? Vuoi chiosare? No, chioso, mi metto a sedere, bocca al lupo. E allora loro, avete sentito dire tante volte loro, no? E perché questo è il momento di loro, i nostri supereroi. Ci hanno raggiunto da Torino, da Milano, da Bergamo, da Como e da Foggia. Io, come vedete, ho questa cartellina dove ogni tanto butto l'occhio perché il preavviso, come avete capito, è arrivato abbastanza all'ultimo momento e quindi sono qui con voi volentieri, però non voglio fare degli errori perché sono vite, no? Questi loro sono delle vite incredibili che tra poco ci racconteranno, ci spremeranno la loro vita con i loro interventi. Sono le storie che stamattina durante le prove ci siamo emozionati perché tutti noi abbiamo empaticamente vissuto le loro storie, no? Chi direttamente, chi indirettamente, e quindi i loro sogni sono anche i nostri sogni e vedrete sono stati di grande ispirazione per noi, saranno di grandissima ispirazione per tutti voi. Una prima sessione durante la quale incontreremo 4 eroi, poi una pausa e poi una successiva sessione dove incontreremo gli altri 4 eroi. Il palco ora è di Novella Rosania. Novella ci parlerà di violenza psicologica, ci parlerà di come camminare cura, ci parlerà del cammino di Santiago, ci parlerà del rinascere e ha una frase: la violenza ha la straordinaria capacità di trasformarti nella versione peggiore di te o di donarti una nuova vita. Il palco è tuo. Grazie. Abbassa la testa. Sei la donna della mia vita. Non sei abbastanza. Hai un talento straordinario. Fai marcire tutti i rapporti che hai attorno. Non capiranno, non sono alla tua altezza. Ma perché te la prendi tanto? Me l'hai detto tu di renderti migliore di come sei. Quanto peso hanno queste parole? C'è chi le sa, chi le ha vissute sulla propria pelle. Io le ho subite. Tecnicamente si chiamano montagne russe emotive. Un giorno sei un essere speciale e il giorno dopo non meriti di esistere. La violenza psicologica cammina lenta, non lascia tracce, non lascia lividi, è subdola. Eppure il peso di queste parole segna le spalle molto più di uno zaino. Dapprima ti dici: non ti preoccupare, andrà sempre meglio, man mano che camminerai questo peso diventerà sempre più leggero. No. E le vittime di violenza lo sanno molto bene. Questo peso schiaccia, domina, come una malattia che non ha cura. Eppure una cura c'è. Oggi vi racconterò una storia. Oggi vi racconterò la mia storia e di come camminare cura. Il treno per Saint-Jean quella mattina parte molto presto. Parte da Bordeaux, ci sta portando tutti verso i Pirenei francesi e poi con i nostri piedi andremo verso la Spagna. Riconosco subito chi è come me. Pellegrini. Abbiamo uno zaino sopra le spalle.
allacciato in vita con delle cinghie. Sopra, neanche fosse un albero di Natale, qualsiasi cosa, calzini, mutande, tazze, il pranzo. Bene, ci distinguono tante lingue, eppure negli occhi abbiamo un'unica meta, Santiago de Compostela. Quella mattina, la mattina della mia partenza, la sveglia suona molto presto, alle 6:30. Attorno a me i pellegrini stanno già arrotolando i sacchi a pelo, stanno mettendo nello zaino tutto ciò che è essenziale. Che cosa è essenziale? Facile. Un pantalone, uno addosso, uno di ricambio, 3 calzini, 3 mutande, 3 magliette, una felpa, un poncio per ripararsi dalla pioggia, una luce per fendere le luci delle tenebre prima dell'alba e un coltellino per tagliare pane e formaggio. Bene, il cammino ci insegna che a lasciare tutto ciò che non è essenziale. C'è una tradizione molto importante sul Cammino di Santiago che viene tramandata di persona in persona. I pellegrini si portano una pietra. Questa pietra è il simbolo del peso. Sapete, quando portate sulle spalle 10 chili per lungo tempo, per circa 8 ore, preferireste sicuramente una bottiglia d'acqua rispetto a un paio di scarpe che non usate mai. Quella pietra è il simbolo quindi del peso. Io avevo un peso molto importante che stavo imparando a lasciare per strada. In 800 chilometri che ho fatto, ho chiesto a più di 100 pellegrini: perché fai il cammino? Bene, la maggior parte di loro mi hanno risposto che avevano un peso e quel peso lo volevano lasciare per strada. Il peso, appunto, non è però solo quello fisico, è soprattutto quello emotivo. Il mio peso era il peso del controllo altrui. Le vittime di violenza hanno nello zaino principalmente 3 cose. Il controllo, prima mentale, poi di come ti vesti, poi dei soldi, poi finanche dei sogni che fai. Lui controlla tutto. Ricordo molto bene una frase che mi fu detta: quando è che ti cambi l'armadio? Sei troppo magra per quei vestiti, ignorando completamente che avessi smesso di mangiare proprio a causa sua. La seconda cosa che mettiamo nello zaino è la manipolazione. Vivevo in un costante stato di disorientamento. I pensieri che stavo facendo erano i miei o quelli di qualcun altro. Le decisioni che stavo prendendo erano le mie o erano indotte. Dubitavo finanche del fatto che stessi vivendo la vita che volessi veramente vivere. Più tardi, nel mio percorso di psicoterapia, ho capito che quel fenomeno aveva un nome, si chiamava gaslighting, ed è quella manipolazione costante che viene fatta alle vittime per iniziare a farle dubitare finanche della loro stessa percezione. Tutto è minaccia. Ma il cammino mi stava insegnando che non era così. E più tardi mi avrebbe insegnato e mi avrebbe donato un regalo ancora più grande: la fede nell'altro. La terza cosa che si mette nello zaino è l'isolamento. Non vi aspettate frasi del tipo: non devi vedere più le tue amiche, non considerare più i tuoi genitori. No, la manipolazione è molto più sottile. Ti iniziano a dire frasi del tipo: ma sei sicura che le tue amiche ti capiscono veramente? Sei sicura che ti vogliono bene come ti voglio bene io? Inizi a dubitare a quel punto. E le tue relazioni sociali si sciolgono come neve al sole. Lui diventa il tuo unico punto di riferimento e tu sei sempre più sola. Niente nel cammino è isolamento, tutto è comunione e condivisione. Mangi, bevi, dormi, soffri, vai finanche in bagno con i tuoi amici pellegrini. Il rito è sempre lo stesso: arrivi in ostello, ti fai la doccia, lasci lo zaino, prendi 2 bottiglie di vino e ti siedi a tavola. E ti dici: bene, come ti chiami? Da dove vieni? Perché fai il cammino? E si creano in quel momento relazioni che durano per tutta la vita.
Il cammino ti insegna i veri valori dell'esistenza. Non c'è stata una volta in cui io abbia appoggiato lo zaino e qualcuno non si sia fermato davanti a me dicendo: hai bisogno di aiuto? Quando è l'ultima volta che vi siete sentiti dire hai bisogno di aiuto? Bene, nel cammino è così. Per uscire dal teatro della violenza ci vogliono principalmente 3 atti. Il primo è la consapevolezza. Ho toccato il punto più basso di questo spettacolo nel momento in cui ho semplicemente deciso di smettere di mangiare. Pesavo 57 kg per 1,70 m. Di un piatto mi bastavano 2 forchettate. La mia famiglia, ovviamente, non poteva che rimanere in silenzio, completamente attonita. Da lì c'erano 2 strade. La prima era lasciarmi andare nel buio. La seconda era chiedere aiuto. Il secondo atto è il giudizio. Non c'è giudice peggiore di noi stessi. Vi starete chiedendo, e me lo sono chiesto anch'io, come hai fatto a finire in questo girone dell'inferno? Proprio tu, che hai una laurea, che hai un master, che stai facendo un MBA, come hai fatto? La verità è che nessuno è immune alla violenza. Dovremmo probabilmente solo togliere il giudizio e considerare questo come una tappa del cammino. Il terzo atto è quello più bello, è il perdono. John mi ha insegnato il perdono. Ero a 300 km da Santiago, avevo appena fatto 15 km della giornata. Mi siedo a un tavolino e vedo 3 figure che mi vengono incontro. La prima è un omone grande, si chiama John, gli occhi tristi, le parole silenziose. Accanto a lui c'è Mary, una donna asiatica che sterilizza qualsiasi cosa che trova. E poi un uomo canuto, dai capelli bianchi, con un grande crocifisso al collo. Più tardi mi hanno raccontato la storia che stavano portando in giro per il cammino di Santiago. John aveva dentro di sé un bambino, vittima di pedofilia. A 6 anni era stato violentato da un prete. John, però, arrivato a 50 anni, aveva deciso che non voleva più che quella ferita continuasse a sanguinare e quindi ha iniziato un suo cammino di riconciliazione. Sapete con chi? Con un prete, con il simbolo del suo dolore, Padre Alvaro. Padre Alvaro aveva fatto 14 volte il cammino di Santiago. A 81 anni aveva deciso di fare per l'ultima volta il cammino proprio con John. John però aveva un'ultima cosa da fare. Doveva andare dal Papa a ricevere il dono del perdono. John mi ha insegnato davvero che cosa significava perdonare. Il più grande torto che potete fare a una vittima di violenza è intrappolarla in una gabbia di dolore e di sfiducia nell'altro. John non stava perdonando solamente il prete, stava principalmente perdonando se stesso per essere vittima di una colpa che non aveva voluto. Il cammino mi stava facendo un ultimo dono, la fede nell'altro. Ero a 60 chilometri da Santiago, 2 giorni alla meta. Quel giorno ero in Galizia, una terra piena di boschi e di pioggia. Ero completamente fradicia. Vedo un bar, entro dentro, ordino un caffè, mi vado a cambiare. Poi torno, faccio per pagare e il portafoglio non c'è. Avevo perso tutto. Soldi, documenti, la possibilità di arrivare in tempo a Santiago, la possibilità di tornare in Italia. Mi guardo attorno, incrocio lo sguardo di Sam, un pellegrino che aveva fatto le ultime 5 tappe con me. Lui capisce subito che c'è qualcosa che non va. Io gli dico: Sam, ho perso il portafoglio. Lui fa cadere lo zaino e mi dice: torno indietro, lo vado a cercare. Nel frattempo, attorno a me, la famiglia dei pellegrini si raccoglie. C'è un signore spagnolo in particolare che mi dice: chiama la Guardia Civile, anzi faccio io, ho lo spagnolo più fluido. In 3 minuti la Guardia Civile è davanti a me e inizia a chiedermi: chiama immediatamente la tua famiglia, lo puoi fare?
Devono chiamare la Farnesina, ti devono far dare un documento sostitutivo, altrimenti gli ostelli non ti accettano e tu non puoi tornare in Italia. A quel punto 2 domande furono fondamentali. Mi chiesero: sei sola? Hai soldi? Sì, ero sola e non avevo niente. Nel frattempo, in quel momento preciso, nelle mie mani comparsero 50 euro e 20 euro. 2 pellegrini mi guardarono e mi dissero: stai tranquilla, puoi mangiare e dormire per 2 giorni. Mentre Sam tornava indietro, c'era un'altra staffetta che stava partendo al contrario. 3 spagnoli che avevano dormito con me quella sera continuavano a ripetere incessantemente: conoscete la italiana? Conoscete la italiana? Sì, c'era qualcuno che conosceva la italiana. Era Patricia, che aveva dormito con me quella sera. Lei dice: sì, la conosco io la italiana. Ditele che abbiamo trovato il suo portafogli. A quel punto la vedo arrivare Patricia, agita le braccia e dice: l'hanno trovato, l'hanno trovato. A quel punto è facile scoppiare a piangere. Però attorno a me tutto il bar scoppiava in un applauso fragoroso. Il pellegrino spagnolo viene verso di me e mi regala un fiore e mi dice: va tutto bene, pellegrina, è ora di tornare a camminare. Quella pietra che ogni pellegrino si porta dietro, viene lasciata nel punto più alto del Cammino di Santiago, la Cruz de Hierro, a 1500 metri di altezza. Io l'ho vista completamente ricoperta dalla nebbia, come se qualcuno mi stesse dicendo: è l'ultima volta che ti senti così. Bene, io in quella pietra ho lasciato tante cose. Ho lasciato la paura, ho lasciato quella voce che continua a ripetere: non ce la fai, non sei abbastanza. Ho lasciato il giudizio, però ho riempito lo zaino pieno di bellezza, colori, amore verso me stessa. Bene, a quelle persone, a quelle donne e uomini che in questo momento hanno quella pietra ancora in mano, io dico: Ultreia, avanti con coraggio, è ora di cominciare a camminare. Buon cammino. Grazie. Grazie Novella. Che vi avevo detto. Grazie Novella. E ora è il momento di Stefania Camurri. Stefania ci parlerà di cibo, ci parlerà di obesità, ci parlerà di passione. E la sua frase è: vincere, perdere, capire. Stefania, il palco è tuo. Grazie. Buonasera a tutti. Io sono Stefania e sono obesa. Voi direte che forse sto un po' esagerando, sono un po' cicciottina, un po' tonda. Non sto esagerando, io sono obesa e lo sono qui e lo rimarrò per sempre. Per sempre. Io dipendo dal cibo esattamente come si può dipendere dall'alcol, dalle droghe o dal gioco. Io dipendo dal cibo. Ho vissuto un'adolescenza a 145 kg, io ero questa. È stata un'adolescenza difficile, molto pesante, ingombrante oserei dire. Io dovevo essere sempre la più simpatica, la più gentile, la più disponibile per tutti. Era importantissimo, non potevo permettermi di essere antipatica in alcun modo. Non me le permetteva la mia fisicità perché non mi accettavano. Dovevo essere splendida dentro perché fuori ero davvero brutta. Sono un po' migliorata, però ero proprio brutta. Quando ero a scuola, chiaramente non so, c'era l'ora di merenda, faccio qualche esempio. Quando era di fare merenda, facevamo tutti merenda. Qualcuno mi passava di fianco e mi diceva: tu mangia, Mi raccomando, mangia. Stavo facendo esattamente tutto quello che facevano gli altri, mangiavo, ma non mi era concesso. È stato difficile anche nel momento dell'ora di ginnastica, che era uno dei momenti più terribili per me. L'ora di ginnastica è tutta dinamici, tutti felici, tutti sportivi. E non so se vi ricordate, si facevano
2 squadre per la pallavolo, pallacanestro, qualsiasi sport. Si tendeva a fare 2 squadre, da prof prendeva i 2 soggetti, quelli più sportivi, e faceva fare le squadre. Io ero sempre l'ultima, non mi sceglievano mai. Era impossibile che mi scegliessero. Mi sceglievano soltanto quando per ultimo mancava una persona, e non vi dico le facce della gente che poi aveva dei miei compagni di squadra. Alla peggio rimanevo con la prof di ginnastica, che aveva la cicciona di fianco, e quindi mi faceva passare sotto la cavallina ma non ci passavo, saltare la cavallina ma non la saltavo, quindi giravo intorno, sempre intorno a questa cavallina che ancora io odio. C'era il momento della gita. La gita era sempre per la scuola una cosa bellissima, un momento di svago. La cosa più bella della gita erano i 3 giorni nei quali si andava per musei, per città, si andava a vedere di tutto di più. Poi c'era la giornata dello shopping, quella libera, nella quale tutti andavamo a fare shopping. Bene, le mie amiche andavano sempre per negozi, acquistavano intimi, abbigliamento, di tutto di più. Salivano sul pullman e chiaramente con tutte le loro borsine. Io ho dovuto trovare un escamotage, non c'erano negozi che avessero le taglie per me, non c'era ancora la moda quella che si chiama curvy. E quindi un bel escamotage. Perché questa foto delle scarpe? Perché io ho cominciato ad acquistare scarpe, perché il 40 è il 40 e mi andava bene, per cui anch'io andavo in pullman con la mia borsina, con le scarpe, sempre tacco 12. In 30 anni a questa parte io ho collezionato 280, poco più, paia di scarpe tacco 12. Perché quelle? Perché erano un po' la mia copertina di Linus. Quando me le mettevo, un po' perché slanciano e quindi mi sembrava di diluire il peso, e un po' perché mi dicevano che belle gambe, e io mi sentivo più bella con quelle scarpe, tanto più bella. Però era una sofferenza, perché camminarci non è vero che sono comode, è una bugia. E allora anche adesso io vado sempre in giro con le scarpe coi tacchi. Sempre, è una sorta, è tra una schiavitù e una copertina di Linus. È molto difficile, perché magari come qui in centro, che ci sono tutti i San Pietrini, mi piacerebbe guardarmi intorno. In realtà, per non fare figuracce, semplicemente guardo per terra per non infilare i tacchi nei piocchini. E avrei voglia di togliermi le scarpe, buttarle via e sentirmi bello uguale. Ma non ce la faccio. O quando ce la farò, bene o male, vorrà dire che comincio a metabolizzare, e sono grande abbastanza per poterlo fare. Io sono sempre stata quel pacco bruttissimo che nessuno ha mai scelto. Immaginatevi un regalo incartato brutto, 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 senza fiocchi, senza scotch, senza niente, proprio alla bene meglio, e consegnato. Se non lo consegnate e lo lasciate in una montagna di pacchi, nessuno lo sceglie, è impossibile, oppure lo scelgono alla fine. È sempre così, è stata una vita, un'adolescenza così. E poi, per assurdo, vi racconto una cosa buffa. Allora, quando non c'erano ancora tutta questa tecnologia, i dati anagrafici si dovevano dire a voce. Allora, nome Stefania, cognome Camurri, nata il 21/4/70, ho 52 anni, faccio io il calcolo che si facevano prima. Via Chiletti. Io abitavo in via Chiletti. I miei genitori avevano deciso di costruire una casa in via Chiletti. Non vi dico i volti delle persone alle quali una ragazza di 145 kg diceva che abitava in via Chiletti. Erano di tutto di più, ho visto gente che rideva, gente che sogghignava, gente imbarazzata, ho visto di tutto. E a proposito della mia famiglia, che abitava in via Chiletti, questa è, penso, l'unica foto che ho della mia famiglia a casa a mangiare tutti insieme. Perché sapete cosa facevano loro? Erano dei ristoratori. Abbiamo detto quasi tutto. Il ristoratore non è un mestiere, il ristoratore è uno stile di vita. Non c'è niente. Non ci sono domeniche, non ci sono sabati, non ci sono sere, non ci sono cinema, non c'è niente. Non ci sono i genitori che vengono alle riunioni con gli insegnanti. Certo che vengono, ma nelle ore rubate tra un'ora buca e l'altra. Non c'è proprio niente. Di una vita normale. Però c'è tanto di una cosa. C'è tutto il cibo del mondo. E non era quello di cui avevo bisogno, assolutamente, o forse sì, non lo so. Io odiavo quel mestiere, odiavo il mio corpo, odiavo quella vita, ma era quella che permetteva ai miei genitori di farmi studiare, perché io avevo un sogno. Ho studiato lingue, ho fatto la scuola per interpreti e volevo diventare hostess di volo. Che
Con una fisicità del genere, ovviamente, a meno che le compagnie aeree non avessero deciso di ampliare i corridoi degli aerei, non mi sarebbe stato possibile. Insistevo, volevo farcela, ma davvero quando ho metabolizzato e sapevo di non poterlo fare, semplicemente ho avuto un'idea. Ho detto, faccio l'hostess di terra. È più semplice, no? Sono dietro un desk, dietro una scrivania, in quegli aeroporti dove io spesso andavo a vedere, da Carpi partivo, e andavo a vedere l'aeroporto di Verona, che non è tanto distante, e guardavo partire questi aerei e mi davano un senso di libertà e di leggerezza. Volevo scappare, andare via. Da cosa non lo so, ma io volevo scappare, non mi piaceva niente. Sapevo che ero forte nelle lingue, perché a scuola ero davvero brava, ma non perché fossi più intelligente degli altri, assolutamente. Ma era un modo, studiare, per dire alle mie amiche che non potevo uscire, perché dovevo studiare. E così è stato. Faccio una domanda per fare la hostess di terra. Quindi vado a Bologna, vado a fare questa domanda e la signorina dice, ovviamente anche lì cartacce, eccetera, eccetera, tutte le scartoffie del caso, dice, capirà, serve la foto a figura intera. Quello è stato il mio sliding doors. In quel momento io ho capito che non potevo perseverare, non dovevo, non era possibile. Non potevo neanche fare la hostess di terra. Il mestiere dei miei genitori era diventato tutto in un momento una ricchezza, perché avevo deciso di andare a lavorare con loro, di smettere gli studi. A me mancava un anno per finire la scuola per interpreti, non l'ho finita, perché ho deciso di fare un intervento chirurgico, allora sperimentale, allo stomaco, pionieristico. Io sapevo, per le carte che avevo firmato, che potevo anche dipartire, come si dice. Era il 16 gennaio del 1994, e avevo 24 anni. Belle le scarpe? La sera prima ho mangiato di tutto di più, tutto quello che si poteva mangiare, perché sapevo che dopo non avrei mangiato molto meno. E così è stato fino a mezzanotte, perché la mezzanotte era l'ora fatidica, no, degli interventi chirurgici, per cui io a mezzanotte ho smesso di mangiare e ho vomitato. Ho detto vabbè, vomito. Non sapevo che quella sarebbe stata una lunga serie di vomitate. In un anno ho perso la metà del mio peso. Questa è la mia cicatrice, del quale non vado assolutamente fiera, ma la tengo ben cara, perché è stato un intervento doloroso, come tutti gli interventi, ma insomma particolare. Me la ricordo, me la guardo, me la tengo lì e mi piace che la vediate. Dunque ho mangiato tutto, ho vomitato. In un anno ho perso la metà del mio peso. Nel frattempo lavoravo con i miei genitori, ma capivo che qualcosa non andava. Mi interessava il giusto, perché ero dimagrita tanto, ero felice. Avevo raggiunto quella vita che avrei, quel peso che avrei voluto raggiungere da una vita, ma avevo 26 anni, 25, 26 anni. Lavoro con i miei genitori, dimagrisco, punto il peso giusto, ma mi rendo conto davvero che qualcosa non va, perché io da allora, e ormai sono quasi 30 anni, non posso più mangiare niente di solido, nulla. Io non mangio né carne, né pesce, né pasta, né pane, niente che sia solido. Il mio stomaco contiene 33 cc, come una lattina. C'è un foro, da lì non passa nulla che sia solido, a meno che io non mangi liquidi o cose cremose. E la cosa buffa però è che io mangerei tutto, anche voi qui così crudi, così come siete. Tutto mangerei, perché sono obesa qui. E lo rimarrò per sempre, come vi dicevo. Sapete che mestiere faccio? Io faccio la chef. Alla fine faccio la chef. Questo è il mio libro dove racconto la mia storia. Ma per fare questo mestiere, e io è come se fossi colui che si deve disintossicare dall'alcol, fossi in un bar a spillare birre. Sono come un ludopatico che si deve disintossicare dal gioco e semplicemente deve vuotare le macchinette dei bar dalle monetine.
Io uguale cucino a quei livelli lì, cioè io cucino, mangerei, so che non posso perché non è chiuso la mia testa, non è guarita, è guarito il mio stomaco, non posso, mi è impedito, qualsiasi cosa assaggio, io vado in bagno, corro e vomito, e con un ristorante non è magnifico che la cuoca corra fuori e vomiti. Quindi ho dovuto cercare di creare qualcosa di diverso. Ho studiato tutte le materie prime immaginabili e possibili, tutto quello che ti dà la natura, le forme, le consistenze, i colori, e cerco di fare dei piatti che siano qualcosa di diverso, che se li guardo non mi viene voglia di mangiarli perché li rovino. È un po' più arte, o la mia arte, o quello che io definisco arte, senza presunzione, nel senso che per me è diventato qualcos'altro. Sapete come si chiama il mio ristorante? Si chiama Mama non Mama, tutto attaccato. Perché? Io non so se il cibo mi ama e se io amo il cibo, non so nemmeno se lo odio e se lui mi odia. Quindi per me quello è il nome più azzeccato. Io fatico tanto a fare quel lavoro. Fatico tanto nel senso che è un mestiere di sacrifici, ma quando c'è un cliente che invece di dirmi ho mangiato bene, sai, mi dice io ho fatto un'esperienza, so che quelle cose lì io le ho trasformate e non è cibo. Potrebbe sembrarvi una sciocchezza, ma per me è così e mi aiuta. E poi un giorno, sul mio cammino, perché nella vita le cose non capitano mai per caso, e di questo ne sono convinta, un po' come via Chiletti, mi deve portare a qualcosa. Incontro la mia splendida Valentina Bezzi, dottoressa Valentina Bezzi, sessuologa, psicologa. Ha una tesi in dismorfofobia, che è la percezione sbagliata del proprio corpo. Ci incontriamo e decidiamo di creare un blog bellissimo che ci diverte da morire, dove noi parliamo di sesso e di cibo. Non abbiamo mai avuto nessuna difficoltà, mai, a trovare un argomento correlato tra sesso e cibo, perché se ci pensate, il sesso e il cibo sono le uniche due cose che hanno in comune tutti i 5 sensi. Ci divertiamo e legittimiamo le donne a parlare di sesso. Facciamo divertire ed è anche un po' terapeutico. Parliamo di cibo e ci divertiamo da matti e anche lì il cibo diventa qualcosa di diverso. Io faccio al cibo, questa è la mia famiglia, i miei figli, Fabio che è al ristorante, io faccio al cibo quello che avrei voluto riuscire a fare su di me. Bello fuori è bello dentro. Io provo a essere bella dentro, mi viene benino. Fuori, non ce la farò mai. Però va bene così. Allora, vi dico una cosa. Quando mi chiedono, ma tu hai vinto o hai perso? Io dico che non ho vinto perché sarei Belen. Io non ho perso perché sarei 300 kg. Io ho semplicemente capito e a volte può bastare. Allora questo è un posacenere. Lo consegno al tavolo, spesso, al ristorante. La gente ha una faccia schifata, di fatto un posacenere è immondizia. Lo porti a tavola e gli chiedo di fidarsi di me e gli do un cucchiaino. Fanno facce un po' storte e insisto. Affondano il cucchiaino, questa è una panna cotta al mu, con le sigarette di zucchero, la cenere è fatta col carbone vegetale e si frulla la meringa. Il viso quando gli porto il portacenere è terribile, quando l'assaggiano è stupendo. E allora io vi chiedo una cosa, che per me è importante, se io qui sul palco sto facendo qualcosa di buono, vi chiedo di fare come quel portacenere. Vi chiedo di impacchettare nel prossimo regalo che voi farete, qualsiasi esso sia, a chiunque, in qualsiasi occasione, incartatelo nel modo più brutto possibile. Brutto. Senza fiocchi, senza nastri, con anche la carta fritti. Non importa, deve essere brutto. Consegnatelo e vedete il volto di queste persone allucinato. Come puoi presentare un regalo così? Quando apriranno quel regalo, vi
vi faranno un sorrisone grande, perché quello che conta è quello che c'è dentro. E basta. E allora in quel momento voi avrete vinto. E io insieme a voi. Grazie. Grazie. Grazie Stefania. Carlo Ferrario ci parlerà ora di comunità, ci parlerà di ridere, ci parlerà di difficoltà e ha una frase che è imparare a ridere delle cose come antidoto delle difficoltà. Carlo, è il tuo momento. Sono Carlo, ho 24 anni e sono qui per dirvi che da adolescente, a causa di gravi problemi familiari che hanno colpito la situazione di salute dei miei genitori, ho vissuto in una comunità per minori. Ora, potrebbe esserci un po' di perplessità. Ed è vero, io ho sempre fatto fatica a dire che ho vissuto in comunità, perché spesso la gente non sa esattamente che cosa sia una comunità. E mi è capitato, io ci ho provato a spiegarlo, ma tutte le volte che provo a dire che sono in comunità, la reazione della gente è tipo: ah, ho capito, hai vissuto in comunità. E senti, io ti volevo chiedere se non è una domanda troppo invadente. No, prego, a me fa molto piacere raccontare la mia storia. Ah, va bene, grazie Carlo. Senti, no, ti volevo chiedere, hai vissuto in comunità perché hai ammazzato qualcuno? No, assolutamente, io vi spiego, guarda, non intendo un carcere minorile, intendo più una comunità per adolescenti, capito? Ah, sì, ho capito, grazie mille. Ma quindi se posso chiederti, da quant'è che non ti droghi? No. Spiego meglio. Non intendo neanche una comunità di recupero, intendo più una comunità per minori, hai capito? Ah, sì, ho capito, grazie Carlo, dai, bene, mi fa molto piacere. Sì, ma quindi una comunità per minori mentali? Non mi drogo da 5 anni, va bene? Sì, è difficile, tipo alle superiori. Io purtroppo ho avuto poche occasioni di dire ai miei compagni di classe che ho vissuto in comunità e loro non sapevano molto bene cosa fosse, mi bollavano un po' come quello che ha vissuto in comunità e ho avuto poche occasioni di fargliela vedere, finché un giorno è successo l'inaspettato. Sono tornato tardi da una gita scolastica con la mia classe a 00:30 ed è venuta a prendermi col pulmino della comunità la mia educatrice. E abbiamo riaccompagnato a casa perché era di strada il mio compagno Fede e durante il tragitto è un po' emozionato perché stavamo parlando di comunità, siamo sul pulmino, chissà Fede cosa starà pensando in questo momento. E infatti il giorno dopo è venuto da me e mi fa: Carlo, posso farti una domanda? Sì, dimmi pure Fede. Ma quella ieri era la tua educatrice? Sì Fede, era la mia educatrice in comunità, perché? Ah, ma quanto è buona, oh! Cioè, ora capirete perché io sono qui stasera e ho l'esigenza di spiegarvi bene cos'è una comunità. Ora, vivere in una comunità per minori non è facilissimo, perché immaginatevi, siamo 8 ragazzi, tutti lì, perché purtroppo non possiamo più stare con la nostra famiglia, in un appartamento. Al posto dei genitori abbiamo 4 educatori. Siamo in tanti. Una delle domande che mi viene fatta più spesso è: ma in così tanti, come fate la spesa? La spesa la facciamo normalmente, ma una volta a settimana ci vengono donati i prodotti invenduti dai supermercati. Vi assicuro, era bellissimo. Ci arrivavano queste montagne di scatoloni enormi, pieni di robe buonissime, ma scadute. Cioè, si creavano degli ecosistemi a parte dentro quelle confezioni, diventavano vivi gli alimenti, ok? Non sto scherzando, una volta ci sono arrivati i salti in bocca alla romana, erano talmente scaduti che appena li ho aperti questi: oh, se busta prima di aprire i mortacci tua! Cioè, grazie.
Allora faccio la cosa più semplice che mi è venuta in mente, mi faccio una pasta aglio e olio, prendo l'olio e dico, non saranno scaduti, vero? Sento l'aglio, olio, mi sai che c'è scoperchietto, stai zitto stupido! Sì, e io col cavolo, ok, che pulisco le pentole, e poi mi prendo la sgridata dagli educatori. Ah, giusto, un'altra domanda che magari qualcuno di voi si starà facendo, com'è passare dall'avere 2 genitori all'avere 4 educatori? E passare da 2 genitori a 4 educatori è un po' come le offerte che trovi nei supermercati, il 2x4 per intenderci, no? Che tu vai lì, vedi i prodotti in offerta al 2x4, no? Voi siete contenti, siete soddisfatti che ci sono i prodotti in offerta. Peccato che quando li compri scopri perché sono in offerta, perché non li vuole nessuno. Perché gli educatori, in tutti i ragazzi che ci sono in comunità, si agitano, sono come dei robot, sono sempre lì a starci dietro che dicono fai il turno bagno, pulisci la stanza, prendi i vestiti, porta giù la spazzatura. Ma sono esagerati, ma talmente tanto che una volta torno anche lì tardi da un'altra gita scolastica, a 00:30 entro in comunità che non ci venivo praticamente da una settimana e trovo Flavio, il mio educatore. Non mi vedeva da una settimana, come ogni bravo papà che si rispetti, mi accoglie con un caloroso essere di materia organica dotato di autonomia e intelligenza propria. Hai sistemato camera tua? Flavio, non lo so, ma sono appena tornato, ma poi dici sempre le stesse cose. Sembri un robot, non dire stupidaggini. Hai preso i tuoi vestiti? Che poi anche sta storia dei vestiti e della camera è esagerato. Ora io non so se i vostri genitori vi stavano dietro, no? Tieni in ordine la tua camera, ma anche lì è esagerato, Flavio. Una volta lo vedo uscire da camera mia preoccupatissimo. E una persona normale pensa, cos'è che sarà successo? Invasione di scarafaggi? Salti in bocca alla romana? Non lo so, Flavio, cos'è successo? C'è un problema in camera tua. Sì, questo l'abbiamo capito tutti, ma cos'è che è successo? Mi raccomando, non devi entrare dentro. Posso un attimino? Perché? Devi fare l'ispezione. Sì, posso un attimino entrare a prendere. Non devi entrare nell'area fino a che non ho finito. Entra. Non c'è da ridere, imbarazzante. Si è rotto questo cavolo di cosa. Ispezione effettuata il giorno 27 ottobre 2014, ore 3, 33 e 37 secondi. L'ispezione si è premurata di effettuare la densità dell'ossigeno nell'aria, il deposito di polveri sottili, materiale organico e inorganico sulle superfici piatte. Sì, quindi, risultato dell'ispezione. La tua camera fa schifo, puliscila. Lo stress. Però io ho avuto l'opportunità di cambiare le cose. Perché più avanti crescendo io mi sono laureato in scienze dell'educazione e le circostanze della vita mi hanno portato a lavorare per 1 anno da educatore in una comunità per minori. E io, quello che mi sono sempre sentito dire è che i ragazzi li capisco. Perché loro hanno vissuto le stesse cose che ho vissuto io, quindi io potevo cambiare le cose e infatti l'ho fatto, cavolo se l'ho fatto. Quando entravo, per esempio, non è che li accoglievo subito con fai questo, fai quello, ero più accogliente, non lo so, ad esempio attaccavo il turno la domenica e entravo in modo più morbido, tipo ciao ragazzi, allora come state, tutto bene? Buona domenica, ciao Francesca, allora come stai, tutto bene? Ah, hai appena fatto colazione. Luna, però vabbè, grande. Senti, allora poi sistemiamo il tavolo della colazione che è un po' un disastro. No, sistemiamo nel senso, sistema al tavolo della colazione, vai a fumare, va bene, però poi mi raccomando facciamolo. Ragazzi, ascoltate, vado un attimino a lavarmi le mani che sono appena arrivato e... ragazzi, c'è un disastro in questo bagno, sembra che non l'abbiano pulito da 365 giorni, magari poi pulitelo. Leonardo, non sto dicendo che lo devi far tu, dai. Ma non litigate, ragazzi, dai, ma non c'è bisogno, ma sono sempre esagerati sti ragazzi, porca miseria. Vabbè, allora, cosa c'è da fare oggi? Alba... No, sì, ho capito che stai giocando, però lanciare lo stendino e il mio collega mi sembra proprio... sì, lo so che stai giocando, ma dai, magari dopo puliamo la stanza. Vai a fumare, Ma hai 7 anni, poi cosa vai a fumare, grande? No, ma dai, ragazzi, per favore, diamoci una mano, sistemiamo anche quella montagna di vestiti. Quelli sono i vestiti di Luca. È da 2 settimane che gli dico di prenderli. Adesso vado su e gli ficco su per il naso. Luca!
sono impazzito? No, ora vi spiego cosa avete sentito in questi minuti. È un monologo in cui vi ho raccontato un po' in una chiave diversa dal solito le comunità per minori. Un argomento sicuramente delicato, un po' complicato. Perché ho scritto questo monologo? Ora, io tendo a precisare, non sono proprio un allegrone nella mia vita, nel senso che io tendenzialmente sono una persona che fatica a ridere delle cose e a prenderla alla leggera, anche se forse in questo pezzo non sembra. Però a me la comicità ha aiutato molto a prendere le cose alla leggera, perché spesso mi sono trovato davanti alla vita, che l'ho sempre vista come una cosa complessa. A volte la vita, la realtà ti mettono davanti a situazioni molto dolorose. E per me la comicità è sempre stata quel canale, quella via, quella prospettiva che ti permetteva di entrare nelle cose in una maniera un po' più leggera. Per questo è una ricerca, secondo me, perché per riuscire a trovare una via più leggera a volte per affrontare le cose, la realtà bisogna guardarla. E non è facile, perché bisogna incontrare anche le sofferenze. E perché ridere delle cose, secondo me? E soprattutto come? Perché adesso parliamoci chiaro. Per la mia esperienza, ridere quando entri in comunità non fa ridere. Sei triste, sei perso, ti manca casa tua, te ne vuoi andare subito, anche se poi si rivelerà un bel posto, ma all'inizio non fa ridere. O così come quando muore un tuo caro parente. A me purtroppo è successo che è mancato mio padre quando avevo 16 anni e non ha per niente fatto ridere la cosa, ma questo credo che lo sappiamo tutti. Il fatto è che, ad esempio, al funerale di mio padre eravamo tutti tristi, a me questa cosa ha devastato. In questo mare di tristezza, non lo so, ho iniziato a pensare ai momenti belli passati con lui, ma quelli divertenti, quelli stupidi, quando gli facevo gli scherzi, quando i momenti più leggeri, e lo sentivo molto vivo, molto più che magari piangere. Questa è stata la mia esperienza, che incredibilmente pensare, riderci un po' su, mi ha permesso di sentirlo più vivo che mai in quel momento lì. E la cosa interessante è che la comicità è in grado di sfidare la morte, la risata è in grado di sfidare la morte. Cioè, ad esempio, in comunità tu non ridi quando entri, inizi a ridere quando, io ad esempio ho iniziato a ridere quando con i ragazzi dell'Associazione Agevolando, che è un'organizzazione di volontariato di cui io faccio parte, abbiamo iniziato a condividere un po' i momenti in cui magari abbiamo deviato le regole in comunità, o i momenti belli, i momenti brutti, e lì ridevamo. Ma perché ridi? Perché tu ti rendi conto a un certo punto che in comunità tu non finisci in comunità, tu inizi qualcosa di nuovo in comunità. Quando vai e dici sono finito in comunità, è finita la mia vita, è vero, è finita la tua vecchia vita, ma hai trovato qualcosa di nuovo, qualcosa di bello. E la risata a me ha permesso ogni tanto di fermarmi e dire, davanti magari a tutti i problemi familiari, alle rotture di scatole, a tante cose, con la paura, la frustrazione davanti, ogni tanto mi ha permesso di dire, senti, ascolta, fammi un attimo respirare, guardare, non lo so, quanto è buona la mia educatrice, così per dire. Cioè, però è stato molto utile. E l'ultima cosa che volevo dirvi, che per me è stato molto importante sulla risata, è che, come vi ho detto, la risata mi ha aiutato ad aprire prospettive nuove sulla mia vita, perché la guardi in un'altra chiave di lettura, e mi ha permesso di vederla meglio la realtà. Ed è anche il motivo per cui io sono al TED, in cui sono riuscito, diciamo, a portarvi dei miei episodi di comunità in una chiave un po' comica. E mi è sempre molto utile raccontare agli altri queste cose, perché poi bastano gli sguardi, bastano delle risate per farmi arrivare dei ritorni che sono sempre diversi da tutte le persone che incontro, e questo mi ha permesso di crescere. Quindi la vita è un po' difficile, però comunque vada. Facciamoci una risata su, che alla fine i primi secondo me a ridere forse siamo anche noi stessi. Grazie. Grazie. Grazie Carlo, grazie Carlo. E ora è il momento di Lisa Martignetti, che ci parlerà di morte, di vita e di cura. E Lisa ha una frase molto particolare. La frase è: in un cimitero c'è più vita che morte. Lisa?
si accelerano le emozioni e le consapevolezze nel dolore. Quante volte nella nostra vita, nel momento del dolore, ci siamo resi conto di ciò che siamo. Oggi sono qui per raccontarvi la mia storia. Sono Lisa Martignetti e sono figlia d'arte. Io ora vi chiedo un respiro. Voglio sentire un bel respiro. Perfetto. Avevo 8 anni quando morì la mia bisnonna, chiamata da noi nonna vecchia. Me la ricordo molto bene, ovviamente vecchissima ai miei occhi, nei suoi 98 anni. Aveva questi capelli lunghissimi che sembravano dei fili di seta. Una donna che aveva perso il marito molto giovane e da allora aveva sempre indossato il lutto fino al suo ultimo respiro. Quei capelli di seta per lei erano il suo punto di forza. Li trattava con cura, li pettinava, li spazzolava con tanto amore. La stessa cura e lo stesso amore che io ebbi con lei quando la vidi riposare all'interno di quella che allora per me era definita una scatola di legno. Era bellissima. Io ho ancora vivido il suo ricordo con questo nero, quindi questo colore che ha fatto parte della sua vita, e questi capelli bianchi che incorniciavano il suo viso. Immaginatevi voi le manine di una bambina di 8 anni che accarezzava i dettagli di quel viso, di quella donna vissuta, ma soprattutto che con cura sfiorava quei capelli. Ecco, quello fu il mio primo contatto con la morte, quella che io chiamo la grande signora. Finito il funerale, tornai a casa e la prima cosa che feci, presi un foglio bianco e disegnai su di esso una bara circondata da fiori. Da allora ho sempre avuto molta attrazione e anche attenzione verso i cimiteri. Per molti il cimitero è un luogo triste, perché all'interno di esso regna la morte. In realtà, se voi provate a fare un giro tra le tombe e osservate le fotografie, sembrano ancora vive. Alcune sorridono, vi guardano. Ricostruire quelle vite. C'è molta pienezza all'interno di esso, di grande rispetto, non necessariamente religioso. Difatti, io dico sempre che all'interno di un cimitero c'è molta più vita che morte. Nel nostro paese, purtroppo, quando alcune persone vedono passare un carro funebre, fanno ancora gesti scaramantici. Ma io invito queste persone a provare a guardare questo mezzo in maniera totalmente differente. Provate a salutare gli operatori che sono all'interno. Sono delle persone che stanno accompagnando una vita, un ricordo verso un grande viaggio. In alcuni paesi addirittura, in alcune culture, si organizza una vera e propria festa per il proprio ultimo saluto. E io lo trovo un gesto d'amore immenso, ritrovarsi tutti insieme, ricordare il proprio caro, è un momento di condivisione. Un gesto immenso e d'amore puro che io ebbi l'esperienza di fare 3 anni fa con mio padre, un grande guerriero. Insieme a lui pianificammo il suo funerale. Mio padre era un operatore funebre, ecco perché sono figlia d'arte. Per arrivare qui oggi ho fatto un grandissimo viaggio nel dolore e nelle mie fragilità. E ho capito, dopo aver pianificato il funerale con lui, che io dovevo trovare un senso a questo dolore. E qual era il senso? Di stare accanto alle famiglie nel momento più delicato e più doloroso.
E così lasciai un lavoro a tempo indeterminato, quindi una certezza, e ho accolto e ho scelto il cambiamento. E ho deciso di diventare una funeral planner. Il mio compito è di accompagnare le famiglie verso il viaggio del dolore, di accompagnarle soprattutto nella scoperta del dolore, perché grazie ad esso spesso si possono trovare delle sfumature di vita e anche rinascere, proprio come è successo a me. Ho deciso di prenderlo per mano il dolore, di onorarlo fino alla fine. Ho deciso di esserci per queste famiglie. Famiglie che con un gesto e uno sguardo mi consentono di portare in alto il nome del proprio caro. Famiglie che in quel momento stanno affrontando una perdita, quindi una mancanza. E così ho deciso che questo era il mio compito. Grazie alle mie fotografie sono riuscita a dar vita ad un luogo che appunto per molti è definito un luogo di tristezza. Sono riuscita a dar vita ad un luogo di profonda connessione. Se voi ci fate caso, all'interno di esso regnano i ricordi di famiglie, regnano vite. Riguardando le fotografie, voi potrete così ricostruire e raccontare quelle vite che rimarranno sempre vive nei cuori di chi rimane. Spesso mi viene chiesto come faccio a continuare costantemente, tutti i giorni, a stare in contatto col dolore, con la tristezza. Io entro nelle case delle persone che hanno appena perso un caro, entro in punta di piedi, perché so quello che stanno provando. Spiego spesso, sempre, che la mia è una vocazione. Quando ho deciso questo forte cambiamento, è stata una decisione dettata proprio dal cuore. Io nel mio lavoro metto tanto amore, l'amore di cui hanno bisogno le altre persone. Ma questo non vuol dire che dietro la mia corazza non si nasconda una fragilità. Anzi. Eppure, spesso si parla di vita, ma mai di morte. Poco di morte. Si ha paura della morte, la si teme. Eppure sono due facce della stessa medaglia, proprio come il bianco e il nero delle mie fotografie. Quando mancare è un nostro caro, è un nostro genitore, un nostro fratello, una nostra sorella, un nostro amico, un collega, un figlio o una figlia, a mancare non c'è soltanto una vita, a mancare c'è una persona che lascia i suoi ricordi, la sua famiglia, lascia un lavoro, lascia la sua città. Ecco perché sono facce della stessa medaglia. Chi rimane nella disperazione e chi invece se ne va sapendo di lasciare i propri cari nella disperazione. C'è molta intimità nella morte, moltissima. La stessa intimità che io ebbi con mio padre. Avendo pianificato il funerale con lui, mi ha permesso non solo di volerci essere per le famiglie, ma di sorreggere il dolore, di accompagnarlo fino alla fine. Essendo operatore funebre, un giorno mi disse: Lisa, io sono malato. È giunto il momento di parlare del mio funerale. Immaginatevi voi una figlia seduta al tavolo con il proprio padre che ti guida
dandoti le giuste indicazioni su come doveva essere il suo funerale. Aveva scelto tutto alla perfezione, tutto. Dal legno della cassa, dal modello della cassa, addirittura gli interni. Mi raccomando, Lisa, non voglio questo colore. Dalla musica, dai brani. Finché si alza, va in camera, ritorna da me, mostrandomi il suo vestito. Questo è quello che indosserò. Ecco perché dico che c'è grande intimità nella morte. C'è grande intimità nella morte perché per me quello è stato il momento più intimo, non solo con la signora, ma con mio padre. Fino a quel giorno è sempre stato lui a prendersi cura di me. In quel momento, invece, ero io a prendermi cura di lui. Ecco perché, quello che dico sempre io, pianificare il proprio ultimo saluto è un atto d'amore che si fa verso se stessi, ma soprattutto verso chi ami. Perché? Perché te ne vai lasciando comunque le tue volontà e la famiglia non deve far altro che accogliere e ascoltare il proprio dolore. Credo che bisogna assolutamente accogliere il dolore, ma soprattutto il dolore della morte, perché grazie ad esso riusciamo a renderci conto di ciò che siamo e di ciò che potremmo diventare. Parlarne è il primo grande passo. Ascoltare e ascoltarsi è un altro grandissimo passo, oltrepassando così il tabù della morte. Sono Lisa Martignetti, sono una funeral planner e oggi mi dedico alla cura dei defunti, ma soprattutto alla cura di chi resta. Bene, ora è il momento di far tesoro di queste nostre emozioni. Faremo una pausa di mezz'ora perché credo sia il momento di staccare un po' emotivamente. E poi ci sarà una seconda parte, un secondo panel con altre 4 storie incredibili che vale la pena di ascoltare qui al TEDx Bilancino Lake. Quindi buona pausa.
Ben ritrovate e ben ritrovati. Eccoci insieme per la seconda parte della prima edizione del TEDx Bilancino Lake, e vorrei subito sul palco, avete capito, noi dobbiamo stare molto poco sul palco per lasciare lo spazio a loro, ma vorrei che venisse qua Carlo Ducci, che è, insieme a Lara che avete conosciuto, uno dei co-selezionatori, quindi buonasera a tutti. Insieme a Lara hanno una grandissima responsabilità, hanno avuto e ora un grandissimo successo nell'aver individuato, selezionato, accompagnato fino al palco i nostri supereroi. Quindi ti lascio il tuo spazio e poi... Grazie. Innanzitutto voglio ringraziarvi veramente di cuore di essere qua con noi, perché questa è un'avventura che è partita da un gruppo di, chiamiamoli fuori di testa, e che però ha raggiunto uno scopo, perché siamo qua a una prima edizione. Essendo la prima ce ne saranno sicuramente altre. Io sarò breve, come dicono tutti quelli a cui viene dato un microfono. Io mi chiamo Carlo Ducci, sono un giornalista, sono un curatore, sono un libero pensatore e sono nato in Mugello una serie infinita di anni fa. Università, sono partito a seguire la mia vita, ho girato il mondo, mi sono dedicato molto al viaggio, che è una delle mie passioni, ma sono sempre stato legato a questo territorio non soltanto per la famiglia o per gli affetti, ma anche perché da qualche parte ho sempre pensato che il Mugello aveva una chance particolare, aveva qualcosa di, se vogliamo, peculiare, molto nascosto all'epoca, ma da adesso secondo me leggermente diverso. Quando con quel gruppo di fuori di testa che citavo prima abbiamo cominciato a parlare di TEDx, qua l'abbiamo visto come un'astronave che piombava in un territorio, e quindi qualcosa di sconosciuto, qualcosa che semina dei granelli di cose nuove. E con la meravigliosa Lara che avete visto prima, il mio compito è stato quello di di costruire e scegliere, compito non facile, le persone che oggi avete visto e che vedrete più tardi sul palco. Lara è una coach, è bravissima, e di conseguenza il risultato che voi vedete è in più straordinario per un fattore specifico. È la prima volta per ognuno di questi supereroi sul palco dei TEDx, che di per sé è già, voglio dire, qualcosa, è già una medaglia. Parlando del Mugello, la mia posizione di interno-esterno, adesso che sono molto più spesso per modifiche della mia vita qui, diciamo per periodi più lunghi, io ho trovato un Mugello completamente diverso. Non ha ancora sconfitto i suoi mali, diciamo così, da DNA, ovvero un campanilismo, una diffidenza verso l'esterno, ma questo dimostra che voi dimostrate che c'è la possibilità di fare delle cose. Il Mugello è, visto ai miei occhi, lasciatemelo dire, è spettacolare nella sua architettura. Per fortuna hanno bloccato tutto quello che, sono riusciti a bloccare tutti quegli sviluppi architettonici fatti da geometri ubriachi che uccidevano la bellezza dei nostri paesi. E poi soprattutto è un luogo dove la gente vive, non è fatto per essere apprezzato, è quello che è, ha una radice veramente molto sana, visto l'insieme della dedizione al turismo un po' di massa che tante zone dell'Italia hanno scelto di seguire. E io sono, lasciatemelo dire, ora che non si offendano i nostri supereroi, ma secondo me è proprio il Mugello il primo supereroe di questo pomeriggio. Grazie. Grazie Carlo, grazie Carlo. Intanto vorrei dire che nessun geometra è stato maltrattato nella realizzazione di questo TEDx, questo è molto importante.
E poi un'altra cosa che non dovrei nemmeno dire, no? Me la sono segnata perché l'avrete trovata nel sito internet, alcuni saranno stati addirittura attratti da questa cosa, però vorrei nemmeno dirla perché è una cosa scontata. Questo evento è un evento a impatto positivo, ha un protocollo seguito dalla startup toscana Rise Earth che garantisce di questo evento 0 emissioni nette e quindi con 0 emissioni nette alla neutralità. Ma poi in questo evento raccontiamo delle storie, generiamo delle idee e queste idee produrranno, non so cosa produrranno qualcosa sicuramente di positivo, quindi possiamo affermare che questo è un evento a impatto positivo e quindi qualche cosa che ogni evento oggi dovrebbe, sì bravo, puoi farlo, ogni evento potrebbe. Ma bando alle ciance, seconda raffica di Superhero, non vediamo l'ora di ascoltare gli altri 4 speaker del TEDx Bilancino Lake. Partiamo con Franco Di Pietro, che ci parlerà di sostenibilità, pane e upcycling. Franco ci dice che dalle briciole nasce la rivoluzione. Ciao a tutti, io sono Franco Di Pietro e sono uno sprecone. Sì, sono uno sprecone, cioè uno che consuma beni senza discernimento, facendone un uso scriteriato o eccessivo. Sono pessimo. Sono di quelli, per esempio, che fa la spesa, la mette in frigo, poi parte, torna chissà quando e tutta la spesa nel frigo. Ciao, per esempio. Solo per dirne una. Ma sapete che c'è? Sono in ottima compagnia, purtroppo. E me ne sono reso conto quando ho cominciato a prestare attività per una onlus che fa una cosa che fino a poco tempo fa era considerata illegale, pensate, ovvero recuperare gli avanzi di cibo dai catering, dagli eventi, dai matrimoni e portarli in beneficenza. Il mio primo ritiro è stato per un evento abbastanza importante, una banca, quindi tanto sfarzo, tanto cibo, immaginate, però sicuramente sfortunato, perché quel giorno c'era sciopero dei mezzi pubblici e da 500 persone che dovevano esserci se ne presentano meno di 100. Immaginate lo sfacelo di cibo che avanza. Quel giorno abbiamo ritirato decine e decine di quei filetti di fassone che vedete buonissimi lì, quintali di finger food e una quantità di pane che io personalmente nella mia vita non avevo mai visto tutto insieme. Questo. Siamo andati con il nostro furgone a ridistribuire quello che avevamo recuperato a una mensa che prepara ogni giorno pasti per persone che hanno bisogno, che non hanno un facile accesso al cibo, e riusciamo a dargli tutto, loro super contenti, immaginate. Però succede una cosa stranissima, non riusciamo a dargli neanche un sacco di questo pane, perché ne avevano già troppo. Un'altra onlus era passata prima di noi e ne aveva già rifilato un sacco. Noi allora abbiamo provato in altri due posti dove preparano centinaia di pasti ogni giorno e la storia è la stessa, ce l'hanno rimandato indietro, non l'hanno voluto prendere, ne avevano già troppo. E ho cominciato a chiedermi, ma qual è il motivo di questa incredibile abbondanza? È pazzesco, non si riesce neanche a ridistribuire il pane in beneficenza? Sono andato a fare una piccola ricerca perché non riuscivo a capacitarmi di questa cosa e ho scoperto questo. Ho scoperto che ogni giorno in Italia avanzano 1300 tonnellate di pane. Se vi è sembrato tanto il mucchio che avete visto prima, provate a immaginare 1300 tonnellate, sono una montagna. Come vedete, non sono l'unico a sprecare, sono in ottima compagnia. Il problema dello spreco di cibo non si limita solo al pane e non si limita solo all'Italia, ovviamente. Immaginate questo. Rendetevi conto di questo, che tutta la produzione mondiale, per 1/3, viene sprecata, non viene utilizzata per l'alimentazione umana. Parliamo di 1,3 miliardi di tonnellate, 1,2 trilioni di dollari. E la produzione di cibo da sola impatta per il 10% dei gas serra di tutto il mondo. Questo succede in un mondo in cui comunque ci sono ancora 800 milioni di persone che soffrono la fame, una popolazione che sta ancora continuando a crescere e comunque risorse limitate per sfamarci tutti.
Il problema è talmente grande che riguarda qualsiasi tipo di cibo, non solo il pane. Vedete qui, tutti i cibi più familiari subiscono la stessa sorte in qualche punto della catena. È talmente grande il problema che infatti è la priorità praticamente numero 1 dell'Agenda Sostenibile 2030, l'agenda che ci siamo dati per cercare di lasciare un futuro anche alle prossime generazioni. Se guardate, praticamente tutti questi obiettivi hanno a che vedere con la produzione o il consumo o la distribuzione del cibo in una maniera più o meno laterale. Ma quindi abbiamo un problema grande come un continente, un'agenda. Ma che cosa viene fatto effettivamente contro lo spreco alimentare? Beh, dicevamo prima, sicuramente una delle prime cose sono le ONLUS. Le ONLUS certamente fanno un servizio molto buono di recupero. Poi ci sono sicuramente i recuperi per la zootecnica, ovvero l'avanzo diventa cibo per gli animali. Può diventare anche energia, si può usare anche nei biodigestori, per esempio, per creare energia alternativa. E poi ci sono tutta una serie di imprenditori di nuova generazione che stanno cercando soluzioni innovative. Ed è alla fine di questo percorso che ho deciso di venire allo scoperto e fare qualcosa di concreto. Si può dire, proprio perché avanza ancora tantissima roba, nonostante tutti questi metodi. Quindi si può effettivamente dire che quei sacchi di pane quel giorno, quella nota triste in una giornata effettivamente molto bella, siano stati l'inizio della mia rivoluzione. Con la ragazza che vedete lì circolettata, che ho incontrato proprio facendo questi recuperi, abbiamo deciso di fondare una startup e di avere dei obiettivi di impatto molto precisi. Innanzitutto lavorare nella diminuzione degli scarti alimentari, proprio prendere di faccia il problema. E procedere a un minore sfruttamento di risorse vergini, con più attenzione ai packaging e soprattutto con una comunicazione molto più trasparente. Ci è venuta un'idea sostanzialmente. Con il pane si può fare un'ottima birra, perché il pane può essere usato proprio in sostituzione del malto d'orzo e quindi si va a togliere da un mucchio e si va a non utilizzare materia vergine per creare un nuovo alimento. Dagli scarti della birrificazione, che vedete che è questa granaglia di malto d'orzo e pane che ha ancora dei principi nutritivi altissimi e molto proteica, facciamo dei prodotti da forno. Ovvero stiamo seguendo quella filosofia che tecnicamente viene chiamata upcycling, dove uno scarto riesce a diventare un nuovo prodotto. Oppure una materia prima può essere utilizzata anche più volte per scopi diversi, come nel caso della nostra birra e dei prodotti da panificazione. E cosa abbiamo fatto? Dal 2021 9 tonnellate di pane recuperato dalla GDO, dai grandi produttori di pane e dai supermercati. Abbiamo creato dei posti di lavoro, abbiamo risparmiato tonnellate di CO2 proprio in virtù dell'utilizzo di un rifiuto, di uno scarto, invece che di materia prima. E anche risparmio di spesa pubblica, perché non usare una discarica comporta un beneficio collettivo. Ma quindi, anche uno sprecone può fare qualcosa di concreto contro lo spreco alimentare? Beh, sì, se prende coscienza dell'essere uno sprecone e decide che vuole migliorare, che vuole cambiare. E ci sono delle aree di miglioramento, alcune sono personali, alcune sono strutturali, alcune sono culturali. Innanzitutto bisogna smetterla di vergognarsi di dire che uno spreca, e qua mi sto riferendo molto ai dirigenti della GDO o dei grandi produttori di pane. Perché se uno cominciasse a segnalare gli scarti, potremmo passare per prenderli e rigenerarli e trasformarli in nuovi prodotti. Ma soprattutto ci vorrebbe anche un cambio culturale, nel senso che la parola rifiuto in ambito alimentare dovrebbe proprio scomparire. Dovremmo chiamarlo in un nuovo modo. Pensate a chiamarlo prodotto da riutilizzare o risorsa da riutilizzare. Sembra un cambiamento banale, ma non lo è. Le parole sono importanti per l'azione. E poi un cambiamento anche istituzionale, come dicevamo prima. Se si riuscisse a creare un sistema premiante per le aziende che fanno impatto positivo, sicuramente riusciremmo tutti a fare un'imprenditoria migliore. E quindi, qual è l'inizio del cambiamento? Prendere coscienza. Siamo degli spreconi, ma possiamo migliorare. E quindi, oggi, qui, comincio io. Ciao a tutti, sono Franco, sono uno sprecone, ma voglio migliorare.
Grazie. Io vorrei chiosare, ma non chioserò, perché è un tema al quale sono molto legato e quindi il tema dell'upcycling, ma non chioserò. Beatrice Cascone. Beatrice è una persona che possiamo dire abbiamo adottato in Mugello, ha già seguito tantissimi progetti che abbiamo realizzato insieme e posso dire che è un pezzettino di questa zona, anche se non viene da questa zona, e ci parlerà di spazio, ci parlerà di giovani e ci parlerà di sogni. Ha una frase che è molto facile riconoscere in lei, oggi come da piccola con il naso all'insù. Beatrice, il palco è tuo. Grazie. Grazie. Ciao a tutti, io sono Beatrice Cascone, ho 24 anni e sono appassionata di spazio. Oggi sono qui per mettere in dubbio alcune delle mie più grandi certezze. Nel vostro tempo libero, e sono sicura che è molto poco, come il mio, vi sarete imbattuti in magari giovani spaziali. Oggi parleremo di chi sono, da dove vengono, dove li troviamo e perché proprio spaziali. Queste sono due frasi, due citazioni. La prima, del giornale La Provincia, del 12 aprile 1961, la quale cita: il primo astronauta ha volato intorno alla Terra. Oppure la seconda: questo è un piccolo passo per l'uomo, ma un balzo gigantesco per l'umanità. Detta da Neil Armstrong, quando mise piede per la prima volta sul territorio lunare. Per alcuni queste frasi sono molto banali. Quante volte nella vostra storia avete sentito parlare di Neil Armstrong, dell'atterraggio lunare degli Stati Uniti d'America? Tanto che, per alcuni, queste frasi sono false, o meglio fake news. Per comprenderla al meglio, però, dovremmo fare un passo indietro, andare alla ricerca della storia spaziale. Esiste anche una storia spaziale. E quindi andremo a parlare dell'inizio della storia, però voglio farvi conoscere un po' più di me, perché sono appassionata di spazio. Questo è un cielo stellare. Quando avevo 3 anni, mia nonna si chiamava Stella. Le chiesi un giorno il significato del suo nome. Perché non era Francesca? Perché non si chiamava Lucia? Ma perché proprio Stella? Lei non mi rispose mai. Mi indicava sempre con la mano quel cielo stellato e mi diceva che arrivava da lì. Come a 3 anni, ancora oggi, col mio nasino all'insù, cerco di trovarla lì dentro. E quella manina, a 3 anni, cercavo di prenderle quelle stelle, cercavo di farle mie. Dicevo, ci devo arrivare. Ancora oggi lo faccio, non lo nascondo, quando posso. Quell'universo era così lontano per me che una bambina di 3 anni ci spera, ci prova, ci crede. Oggi ne ho 24, lo faccio ancora. Per me quell'universo oggi è presente, ma soprattutto futuro. Come abbiamo detto, torniamo alla storia spaziale. L'origine, 1500, Wan Hu, leggendario mandarino, inventore cinese. Perché è importante? Perché è proprio lui. Lui creò un veicolo, una sedia, una piattaforma e 47 razzi a polvere pirica. Chiese aiuto a 47 suoi addetti. Li attaccò, chiese di attaccarli molto bene. Ma nessuno capiva il significato, nessuno sapeva cosa effettivamente lui volesse fare. Lui si sedette, chiese aiuto per l'ascensione e prese il volo. La leggenda narra che dopo qualche metro ci fu polvere di fumo. Non si vide né più lui né la
nella sedia e nella polvere epidica dei razzi. Allora perché Beatrice oggi vi racconta di Wan Hu? Wan Hu è ed è stato ed è considerato il pioniere dell'aviazione, il primo e vero astronauta, tanto che, in onore suo, è stato nominato un cratere della Luna, cratere di Wan Hu. Simpatico credere che in realtà Wan Hu non conosceva l'universo, non conosceva la Luna, lui la vedeva e diceva io voglio arrivare a te. Non conosceva neanche i razzi, sapeva solo che poteva volare con essi. Quindi tutto è partito da una sedia, una semplice sedia. Oggi c'è chi crede che la Terra è piatta, una linea, dove inizia e dove finisce, dove uno la percorre, quando è finita torna indietro, ripercorre la stessa strada, un po' come quando si guida e c'è una strada chiusa e dici devo tornare indietro. Uguale. Per alcuni può sembrare follia, per altri in realtà. Questo io lo chiamo punto di vista, in base a come vedi tu la Terra. Io oggi studio politica internazionale a Milano e nel mentre ho vinto una borsa di studio in imprenditoria spaziale, dove insieme a altre 3 persone, che in questo momento sono situate in giro per il mondo, Stati Uniti, Germania ed India, stiamo creando una startup spaziale sul cyber security spaziale, per meglio intenderci è intelligence spaziale. Magari qualcuno si domanderanno, ma perché proprio lo spazio? Con tutti i problemi che abbiamo sulla Terra, guerre, crisi economiche, crisi finanziarie, perché 3 ragazzi, 4, devono occupare il loro tempo, l'energia, la voglia per lo spazio? Bene, noi stiamo cercando di creare il nostro futuro, che però anche il vostro, anche il nostro, anche il mio. Il nostro obiettivo è cooperazione, non collaborazione. Attenzione, la cooperazione è un insieme, un gruppo di individui insieme che si mettono in gruppo per raggiungere un solo e unico obiettivo. Il nostro è quello di migliorare la nostra Terra, per assurdo, anche se guardiamo al di fuori dell'atmosfera. In questo momento, esattamente in questo momento, sulla nostra testa stanno ruotando più di 5.000 satelliti intorno, di cui 1.500 sono americani. Direte, quindi? Questi satelliti che hanno scoperto il buco dell'ozono monitorano lo scioglimento dei ghiacciai. Pensate che il satellite più importante nello scioglimento dei ghiacciai è italiano, è uno di noi, è nostro, ma non è da solo. È insieme a menti di tutto il mondo, menti internazionali, italiane, spagnole, francesi, americane, mediorientali, russe, tutti insieme, nessuna distinzione. E questi satelliti continuano il monitoraggio della nostra Terra. C'è un problema. Questi satelliti molto spesso vengono distrutti, colpiti da detriti spaziali, spazzatura spaziale. Esatto, spazzatura spaziale. Ma da dove deriva? La spazzatura spaziale deriva da noi. Quando noi lanciamo un razzo su un territorio terrestre, il razzo prende il volo, supera l'atmosfera e a un certo punto il motore, che diciamo è in fondo, si stacca. Si stacca perché ha già fatto il suo dovere, è arrivato fino in fondo, ha spinto, ha caricato il razzo, non serve più, via, si lancia. Il razzo continua, va avanti, c'è un altro pezzo, non serve più, altro motore, viene lanciato. E quindi nell'atmosfera, al di fuori dell'atmosfera, iniziano a ruotare i detriti. 1.000, milioni, miliardi, triliardi di detriti, che continuano a ruotare intorno a noi e possono colpire un satellite. Colpire un satellite è come colpire un lavoro di menti internazionali, di menti di tutto il mondo. Quindi c'è una persona, non è l'unica, che sta cercando di fare qualcosa di diverso, che sicuramente la conoscete, Elon Musk. Non è l'unico, però insieme ad un gruppo di persone, grazie alla cooperazione internazionale e spaziale,
sta cercando di rendere il mondo spaziale più sostenibile. La sostenibilità spaziale, quante parole, spaziale. Esatto, lui ha creato un razzo che parte da solo, riatterra nello stesso posto e i motori rimangono attaccati. Vengono riutilizzati in continuazione per evitare quindi che ci siano questi detriti. Elon Musk io lo vedo un po' come un extraterrestre, un po' come se lui non fosse un essere umano. Il suo obiettivo è quello di tornare a casa sua, a Marte. Lo vedo un po' così, mi piace pensarla così. Ma in realtà non lo è. Lui è una persona come noi, come tutti noi, tutte le nostre storie. L'unica differenza è che lui ci crede. Lui ha creduto di potercela fare. Non sono i soldi, non è la fama. Sta tutto qua e non qui. Quindi, facendo un passo indietro alla domanda dei giovani spaziali, chi sono? Per alcuni ora si può pensare che lo spazio sia qualcosa di inutile, che non serve. E in realtà io vi dico che è il futuro, è il nostro futuro, vostro, mio e di tutti noi. La Terra è una culla, ci ha fatto nascere, ci ha fatto crescere e ad alcuni ha fatto anche morire. Non ci sarà per sempre. Per me lo spazio è il mio presente e il mio futuro. Quindi chi sono i giovani spaziali? Per me i giovani spaziali siamo tutti, adulti, bambini, anziani. Perché il giovane spaziale è colui che si alza la mattina con un solo obiettivo, quello di cambiare le cose, di provarci, di crederci, di non mollare. Perché anche se non è la giornata giusta, sicuramente si può fare qualcosa per migliorare la giornata di qualcun altro, e non solo nell'ambito dello spazio, nell'ambito di qualsiasi cosa. Quindi per me il giovane spaziale è colui che fa un passo oltre la sua comfort zone. Io ora mi siedo, un po' come Wan Hu si era seduto sulla sua sedia. Lui non sapeva la sua destinazione. Lui non sapeva dove stava andando, lui non conosceva la sua meta, aveva solo un sogno, quello di provarci e di mettercela tutta, a qualsiasi età. Probabilmente vi diranno spesso che i supereroi siamo tutti noi, che siamo dei grandi. Secondo me no. Secondo me il supereroe è colui che ci crede. Sempre. È colui che è giovane dentro, perché l'età anagrafica non conta un bel niente, è un numero. Uno è giovane dentro sempre. Quindi non molliamo mai, superiamo sempre la nostra comfort zone, crediamoci, lo spazio è molto vicino. Buona vita a tutti, giovani spaziali sognatori. Beatrice Cascone, 24 anni e si occupa di spazio. Bene, Vincenzo Vetere sale nel palco per parlarci di bullismo, di ruoli e di aiuto. E ha una frase che suona così: le vittime le riconosci, basta educarsi a guardare. Vincenzo. Il bullismo è un fenomeno molto diffuso, più diffuso di quello che noi pensiamo. Secondo il Ministero della Pubblica Istruzione, su uno studio fatto appunto nel 2020 e nel 2021, su un campione di 314.500 studenti, hanno scoperto che il 22,3% degli studenti dichiara di essere vittima di bullismo, il 18,2% dichiara di aver preso parte attivamente al fenomeno del bullismo e il 7% dichiara di aver preso parte a episodi di cyberbullismo. Ed è per questo che io al 9 di febbraio del 2015 mi sono un po' messo in gioco e ho deciso di fondare un'associazione di volontariato che si occupa proprio di bullismo e di cyberbullismo, che si chiama ACBS, Associazione
di volontariato contro il bullismo scolastico. Ho deciso di fondarla perché io stesso ho subito bullismo e cyberbullismo per tutto il mio percorso scolastico, quindi per 13 anni circa. Oggi fortunatamente si parla tanto di questo fenomeno, se ne sta parlando anche tanto e come ogni cosa quando si parla tanto di un fenomeno purtroppo si parla anche male. Di solito quando si parla di bullismo si dice che il bullismo è tutto, no? Anche i giornali, le televisioni dicono bullo rapina una banca, ma in realtà non è così. Il bullismo ha un significato tutto suo ed è particolare, anche se può sembrare una parola molto semplice da capire, ma ha un suo significato. Per essere considerato bullismo deve avere 3 caratteristiche fondamentali. Il primo è l'intenzionalità. Il bullo o la bulla è una persona, sono delle persone molto intelligenti, ho detto anche bulla perché il bullismo femminile è diffuso quanto quello maschile, io stesso ho subito più bullismo femminile che maschile, no? Sono delle persone molto intelligenti, studiano la propria vittima, sanno che possono andare da lui o da lei, possono fare tutto quello che vogliono senza ricevere nulla in cambio perché sanno che la vittima non ha il coraggio di fare ciò che loro fanno con lei, no? La seconda caratteristica è la persistenza. Il bullo continua e non si stanca, va avanti all'infinito. E quando una vittima decide di parlare, se decide di parlare, sceglie di raccontare l'episodio meno grave che gli sia mai capitato. Io andavo dal prof e dicevo, prof, guardi, mi hanno rubato la bottiglietta d'acqua, no? E il prof diceva, ma sì, andiamo alla macchinetta e te la vado a prendere io, no? Ma nessuno si è mai domandato che quel mio grido d'aiuto era perché dietro si nascondeva l'altro. La terza caratteristica è l'asimmetria della relazione. Che cosa significa? Che il bullo per caratteristiche fisiche, per età o per carattere si sente più grande della vittima, no? Non se la prenderebbe mai con un suo simile. Perché dietro ci sono delle persone che lo sostengono. Oggi purtroppo esistono diverse forme di bullismo, io nella vita non mi sono mai fatto mancare niente, le ho subite tutte quante. Il primo è il bullismo fisico, è quello che se parliamo con i nostri genitori, con i nostri nonni, ci dicono è quello che è sempre esistito, già dal militare, no? In questa tipologia di bullismo tu conosci quello che hai davanti, sai chi ti sta facendo del male e se hai il coraggio di parlare, sai il nome e il cognome della persona che ti sta facendo del male. La seconda tipologia è il verbale, quello che tutti dicono sono gli scherzi, le offese. Anche in questa tipologia di bullismo chi lo subisce sa chi ha davanti e può riconoscerlo, sa nome e cognome, quindi lo vede e lo sente e se decide di parlare sa come fare. Sul cyberbullismo diciamo che ci vorrebbe un sacco di tempo. Oggi siamo tutti quanti con un telefono, tutti siamo sui social. Lo smartphone era lo strumento che veniva regalato ai ragazzi quando compivano i 18 anni, no? Poi piano piano l'età si è scesa, hanno iniziato i genitori a darlo alla cresima, poi alla comunione, poi alla confessione. Speriamo che non sarà il regalo del battesimo perché altrimenti la situazione è veramente molto più preoccupante. Io avevo l'ansia della domenica pomeriggio. Che cosa significa? Che io quando tornavo a casa il venerdì da scuola ero contento perché c'era il weekend, no? E quindi arrivava la domenica e la domenica pomeriggio avevo l'ansia perché dicevo caspita, domani si va a scuola e quindi avevo questa paura. I ragazzi quest'ansia, chi soprattutto subisce cyberbullismo ce l'ha sempre, perché oggi io sono qui a chilometri di distanza da casa mia e posso bersagliare chi voglio in questo preciso momento. Quindi oggi non c'è spazio, non c'è tempo. I ragazzi subiscono 24 ore su 24 e non solo a scuola ma in qualsiasi parte del mondo. Per l'ultima categoria vi devo fare degli esempi perché diciamo che a differenza di quelle precedenti dove tu conosci il nome e cognome delle persone, qui non hai nome e cognome, qui è tutto il contesto. E facciamo un esempio, facciamo finta che adesso sono le 8 del mattino, che stiamo entrando in classe. Saluti i tuoi compagni di classe e nessuno ti ricambia il saluto. Facciamo finta che siamo in palestra e il prof dice dividetevi per squadre. Tu sei lì che aspetti il tuo nome e non arriva mai. E quando arriva per ultimo, i compagni di classe dicono uffa, abbiamo lui, oggi sicuramente perdiamo. Organizzano feste di compleanno e lo sai il giorno dopo. Organizzano compiti, si vedono. Tu sei lì in classe e vedi gente felice e non tu. Questo che vi ho raccontato sono stati gli ultimi 3 anni della mia scuola superiore.
E quando un ragazzo subisce questa tipologia di bullismo, qui non hai nome e cognome, è tutto il contesto, è tutta la classe che ti fa credere che tu sei il problema. E tu che cosa fai? O scappi o diventi come loro, o resti quello che sei. Io ho deciso di rimanere quello che ero. Il Vincenzo di qualche anno fa è lo stesso di quello di oggi, perché io non mi sono mai sottomesso al gruppo e vi dico che non è facile. Ma cosa bisogna fare? Come riconoscere una situazione di bullismo? E questo è quello che cerco di spiegare il più possibile. Chi sono principalmente i protagonisti? Perché di solito tutti parlano della vittima, parlano del bullo, ma nessuno prende mai in considerazione gli spettatori. No? Il bullo è quello che fa l'atto, la vittima è quello che la subisce, ma gli spettatori sono coloro che possono cambiare l'andamento della situazione. Sono coloro che quando vengono interpellati dal prof dicono no, prof, io non ho visto niente, se le cercate è colpa sua, no? Oppure sono coloro che leggono il messaggio sulla chat e non intervengono. Sono quelli che non sanno mai nulla, no? Gli spettatori sono coloro che possono cambiare veramente l'andamento della situazione. Io da ex vittima vi dico una cosa, è strano se un ex vittima dice una cosa del genere, ma io ci tengo. Io non considero il bullo, io considero il bullo una vittima di una situazione, di un'educazione e di un sistema totalmente sbagliato e corrotto. Io considero bullo gli spettatori, che sono coloro che potevano darmi una mano, erano coloro che potevano aiutare e sono coloro che possono aiutare chi subisce il bullismo, ma tendenzialmente non fanno mai nulla. Bisogna lavorare tanto su di loro e l'indifferenza e l'omertà a scuola è veramente all'ordine del giorno. E i ragazzi scelgono di cambiare scuola perché non si sentono all'interno del gruppo. E se il gruppo non collabora, la vittima sceglie sempre strade alternative. Ed è per questo motivo che io durante il periodo del lockdown ho iniziato un po' a vedere un po' di cose, no? Ho iniziato a vedere delle fotografie, ho iniziato a studiare un po' il mio passato perché avevo un po' di tempo e dalle fotografie di classe ho iniziato a trovare delle caratteristiche comuni che io avevo su ogni fotografia di classe che osservavo. Ed è per questo che io vi dico che la comunicazione non verbale è molto molto importante, specialmente quando vi trovate in una situazione in cui la vittima non parla, il bullo non parla e gli spettatori che cosa fanno? Non parlano, no? E lì mi sono posto il problema, ho detto ma come possiamo noi adulti scoprire se un ragazzo sta subendo bullismo se tutti quanti sono zitti e omertosi, no? Ed è appunto per questo che osservando un po' le fotografie di classe ho visto delle particolarità. Io sono colui che qui è cerchiato di rosso e come potete vedere io ero di fianco al professore con la mano in tasca, vestito diverso dagli altri, no? E questa caratteristica ce l'avevo praticamente in ogni singola fotografia. E da lì poi ho guardato su internet altre fotografie di classe di altre persone sconosciute ed ho visto che di solito chi è vittima si pone ad un passo staccato dal gruppo, di solito si mette vicino a un docente perché non si sente appartenente a quel nucleo, a quella classe, no? Io tutte le mie fotografie di classe sono così. E ho detto, caspita, ma perché non divulgarla questa cosa, no? Ed è per questo che io sono qui oggi. Io nella vita sono sempre stato l'ultimo, no? sia per nome che per cognome che per le scelte che ho fatto. Anche a scuola, perché alla fine, come dire, nell'elenco ero sempre l'ultimo. Vetere Vincenzo, no? Sempre l'ultimo. Ma l'essere ultimo mi ha dato la possibilità di sedermi, vedere le persone dal basso verso l'alto e di non commettere gli errori che hanno fatto loro. E oggi sono qui anche perché voglio farmi un po' da portavoce a tutti quei ragazzi che ancora oggi subiscono bullismo e non hanno avuto ancora il coraggio di parlarne. Sono un po' emozionato, scusatemi, ma... Grazie.
spero in un giorno di chiudere tutto quello che ho fatto, perché se chiude un'associazione come la nostra significa che non ci sarà più bisogno di noi. Io vi ringrazio e spero di rivedervi presto. Grazie a tutti. Grazie Vincenzo, ci hai educati a guardare meglio. Un tema tra l'altro, vero, che ci sono persone qui nella platea che si sono occupate attivamente di questo argomento. Bene, e ora è il momento di Vanina Viviani. Vanina ci parlerà di libertà, ci parlerà di bellezza, e capirete anche perché, e ci parlerà di ricerca. E ha una frase che è: siate fedeli a voi stessi. Vanina, il palco è tuo. Bella. Quando ero bambina pensavo di avere davanti a me due strade. O avrei fatto la ragazza... Ho già toppato. O avrei fatto la scrittrice, o avrei fatto la ragazza cin cin. L'ananas, precisamente. Io non so se ve le ricordate, ma secondo me, a vedervi qualcuno sì. Erano quelle ragazze molto belle, molto rosa, perché poco vestite, che facevano dei balletti complessissimi e a un certo punto si aprivano il reggiseno e mostravano il loro sorriso migliore. Erano le ragazze tutti i frutti di Colpogrosso. Ma che ne sa una bambina di Colpogrosso? Niente, io sapevo solo che erano bellissime e che io volevo essere l'ananas. La mia casa era una casa senza filtri e senza tante altre cose. Ed ora io ci ho un po' riflettuto. Quello che dovrei fare è raccontarvi una storia di miserie affettive, un po' struggente, ma non è quello che voglio fare. Però mi occorre raccontarvi una cosa. Mi occorre raccontarvi che io sono nata che ero già orfana. Ed è la prima volta che dico la parola orfana a voce alta in vita mia. Mio padre è mancato 3 settimane prima che io venissi al mondo. Non ci siamo incrociati per 3 settimane. Io probabilmente non mi sarei ricordata di lui, ma probabilmente lui per un attimo sì di me. E quindi ad un certo punto della vita arriva quel momento che è arrivato per tutti, alle elementari, in cui bisogna scrivere il tema, il mio papà. E io che ero una bambina autonoma, non educata al pianto, senza riferimenti, senza braccia verso cui andare, ho fatto il mio tema, inventandomi un sacco di cose bellissime, inventando proprio. E a un certo punto, secondo me, la maestra Lina si è resa conto di essersi dimenticata che io col papà non ce l'avevo. E forse un po' per espiare, perché aveva i sensi di colpa, ha cominciato a mettermi bravissima in tutti i temi. Tra l'altro vorrei farvi vedere che scrivevo che ero una bambina alta e che lì sono rimasta. Ero pure la più alta della classe. E me lo scrivevo con questa grafia bellissima, o forse aveva capito che volevo fare la scrittrice. Era molto bella, è molto bella, aveva questi ricci neri, rossetto proprio rosso, e teneva sulla cattedra questo secchiello di un noto brand, come a dire a tutti che lei era una maestra un po' alla mode. E sempre le stesse maestre alle elementari erano quelle che tutto il santo pomeriggio mi facevano ripetere rana, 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 senza alcun fondamento di logopedia, perché secondo loro io dovevo correggere una R che io non volevo correggere, che è la stessa identica che oggi mi fa inciampare e mi farà inciampare. E sempre piccolissima, più piccola ero nata, hanno sbagliato a scrivere il mio nome. Meglio, hanno sbagliato a trascriverlo dall'ospedale in quel breve tratto tra l'ospedale e l'anagrafe. E Vanina, che secondo me è un nome bellissimo, che è preso da un film degli anni 70 con Alain Delon, è diventato Vannina, che per me è terribile. Che poi Vanna è un nome bellissimo da donna tutta d'un pezzo, da marchesa quasi, ma una Vanna piccola non si può sentire. E da quel momento è stato storpiato eternamente, Vanina, Viviana, Vania, Vanessa, Marina, non so per quale assonanza. Persino Vanina Vanini, perché mi chiamo Vanina Viviani, come romanzo di Stendhal, ma questo mi piaceva molto di più. E quindi da lì in poi io ho ricevuto solo messaggi, mail dall'81 ad oggi, multe, qualsiasi cosa con il nome storpiato.
è una cosa che mi infastidisce moltissimo. Un piccolo errore, perché qualcuno non ha pensato, nell'81, che fosse importante correggere il mio nome quando sono nata. Non era importante in quel momento lì. Ma vi dicevo che questa non è la storia che io vi voglio raccontare, anche se sarebbe molto interessante perché il mio albero genealogico praticamente si sviluppa in orizzontale, come per i Forrester di Beautiful. Si amavano tutti molto e non in verticale. Un sacco di impeachment. Non ve lo voglio raccontare non per pudore o per vergogna, ma perché se c'è una cosa che capisci subito quando vieni al mondo è che quel buio, quelle miserie affettive sono nella vita di tutti voi. E che quindi per me non aveva senso mettermi lì e fare la conta del presunto essere indietro. Non è che arrivavo nella vita e c'era il tabellone con le penalità già in partenza. Quello che vi voglio raccontare è come la bellezza, le cose belle mi abbiano sollevata, non salvata, che è un'espressione che non mi piace, sollevata, trasportata. La bellezza per me è stata una zattera per andare incontro a delle altre cose. Poi a un certo punto sono cresciutella e ho pensato di avere davanti a me due strade. Avrei fatto la scrittrice oppure sarei diventata la direttrice di Playboy Italia, perché c'erano sempre queste donnine con tutto questo rosa fuori, bellissime, mi ricordo Laura Antonelli. Però su Playboy scrivevano anche le più grandi firme del giornalismo, della letteratura, e questo spessissimo noi ce lo dimentichiamo. E a questo punto sarebbe più che legittimo pensare, ma insomma Copogrosso, le ragazze Cin Cin, Playboy, questa da grande voleva fare la zozzona. E invece no, perché io avevo questa attitudine tutta personale di voler rendere poetica qualsiasi cosa della mia vita, persino la mia data di nascita. Io sono nata il 21 aprile del 1981. Mi sento una regina, il 21 aprile è nata una regina minore. Bellissima, tra l'altro, qua. Ma il 21 aprile è nata anche Silvana Mangano, è nato Iggy Pop. Il 21 aprile, in effetti, è nata anche Jessica Rizzo, che non so se qualcuno di voi conosce, ma una breve ricerca in internet vi racconterà che non è esattamente nota per le sue doti canore o quelle da danseuse. A un certo punto hanno cominciato a dirmi che ero una ragazza strana, che poi strana cosa vuol dire non si sa. Però poi mi è anche un po' piaciuto. In effetti, secondo me, ad un certo punto è stato anche un po' vero. Perché quando tutte le bambine giocavano alla parrucchiera, a fare le pizze, al girotondo, a fare il veterinario, io che avevo un ego già smisurato, io giocavo a avere le apparizioni. Cioè io giocavo a vedere la Madonna. E siccome avevo le apparizioni, io dovevo avere un testimone di queste apparizioni, che poi purtroppo era mia sorella minore Martina. E quindi noi abitavamo al 7° piano di questo condominio, quindi vicini al cielo, potevo solo avere un'apparizione. Quindi camminavamo mano nella mano, a un certo punto io mi mobilizzavo davanti al cielo, mi inginocchiavo e avevo questa apparizione. Mi ricordo anche che cantavo, per fortuna non mi ricordo il testo, parlavo con la Madonna cantando. E mia sorella, poverina, a quel punto lei doveva scappare fuori e avvisare qualcuno che stava avendo quell'apparizione, qualcuno che di solito non c'era. Mia sorella invece giocava a fare le televendite dei tappeti, non so se ve li ricordate. 30 anni fa andavano molto di moda, soprattutto sulle reti private, e c'erano quegli uomini e quelle donne che per un'ora massaggiavano un tappeto con l'intento di vendervelo. Lei giocava a quello, quindi tanto in bolla non doveva essere nemmeno lei. E insomma, in questo navigare, in queste stranezze, quello che io ho capito perfettamente è che la bellezza ha un posto, fisico, o anche immaginario, immaginario nel fisico e viceversa. È un luogo. La bellezza è quel luogo in cui tutti noi stiamo bene. La bellezza è in tutto, perché questo tutto è soggettivo. E affidarsi a questo senso del bello, per me, è stato il mio modo di essere libera, lieve nella mia vita, di non vedere tutte quelle brutture che mi portavo dietro, che poi ti porti dietro un po' tutta la vita. La bellezza è un incanto. Incantare vuol dire cantare la formula magica. La formula magica per cosa? Per essere altrove, in quell'altrove lì dove poi tutti voi siete.
E quindi mi sentivo libera di essere fedele a me stessa, che non vuol dire essere me stessa. Essere se stessa a volte è un po' dell'arrendevole, accettati. Essere fedeli a se stessi vuol dire essere la massima espressione di se stessi. E quindi poi te ne freghi anche un po' che ti dicano che sei strana. Per me la bellezza sono 1000 sfumature di un rossetto rosso, il rosso di un teatro. Per me la bellezza sono i primi secondi di una canzone di Tenco di Gino Paoli. Li avete tutti quei primi secondi di una canzone, che magari le parole non sono neanche cominciate. Sentite l'inizio e siete già di là, in quel posto lì di bellezza. Per me la bellezza è una foto di Rita Levi che ritira il Nobel con un abito di Capucci, con i capelli raccolti, col suo cameo. Talentuosa, ma fiera e raffinatissima. Quel momento lì mi porta altrove, quella foto lì mi porta da un'altra parte. Per me la bellezza è comprare centinaia di foto di patenti, di libretti di matrimonio, di pagelle, di persone che io non conosco, perché io amo moltissimo la mia vita, ma anche tantissimo quella degli altri. E mi perdo ore a guardarle. Queste sono tutte foto originali e secondo me bellissime, finite in qualche mercatino. Per me la bellezza è comprare delle lettere d'amore, manoscritte, non i messaggini di adesso, e domandarmi se hanno risposto, se poi si sono amati, se si sono conosciuti, se questa lettera è arrivata poi al destinatario oppure no. La bellezza per me è mandare delle cartoline col segno del rossetto. Io spendo un sacco di soldi in vacanza per mandare delle cartoline. Però mi piace perché le persone sono contente, perché così il postino può fare un po' l'impiccione, invece di portare tutte quelle buste inutili. E se voi vi mettete in un bar a scrivere delle cartoline, e magari anche a baciarle, vi assicuro che si fermano a guardarvi. Per me la bellezza è l'omino delle poste di Catania, che quando vado per spedirle, mi chiede se lascio un bacio anche lui. Allora mi allunga un foglio e io lascio il bacio e poi mi accorgo che è la denuncia di smarrimento di un libretto postale. E anche questo secondo me è bellissimo. La bellezza per me è una casa governata dalla carta. C'è una cosa che io detesto quando le persone vengono a casa mia, è quando mi chiedono: ma tu questi libri li hai letti tutti? Ma tu i fatti tuoi? E io ho capito perché mi dà fastidio perché noi ci sentiamo sempre di doverci giustificare di fronte a queste domande, invece noi dobbiamo raccontare perché le persone vogliono sapere. Allora io adesso non dico più quando me lo chiedono se li ho letti, se li leggerò, se li sto leggendo. Adesso racconto quanto è bello costruire una biblioteca e dico che casa mia, che se lo aspettino, sarà anche peggio, perché io voglio che mia casa diventi come la libreria qua alta di Venezia, peggio di quella che è ora. Per me la bellezza è ricavarmi uno spazio in casa inaccessibile. Neanche mio marito ci entra. E dicendo che ho marito, tra l'altro, mi sono anche appena rovinata la piazza. Ed è una stanza piena di abiti vintage, di cose inutili, di cose rotte, perché quell'abito l'ha rammendato qualcuno, quell'abito magari l'ha indossato una donna felice, e anche qua a volte mi chiedono: ma che cosa te ne fai? Io mi chiudo lì dentro e se voglio penso di essere Dalida per un momento. La bellezza per me è chiamare un ristorante e prenotarlo con un altro nome. Vi dicevo che a me il mio nome piace tantissimo. Vanina, se non lo sbagliate. Però se ci pensate, il nome ce lo portiamo dietro tutta la vita e non è quello che ci siamo scelti noi, la prima cosa che forse dovremmo sceglierci. Quindi fate senza snobismi questo esercizio, pensate a quel nome che vi sareste dati da soli, poi mi fermate e me lo dite. Io mi vorrei chiamare Alma, come Alma Mahler, suona benissimo. Allora, siccome invece mi chiamo Vanina, quando prenoto i ristoranti li prenoto come Alma. Così io so che potrò andare, dire: buonasera, ho prenotato un tavolo a nome Alma. E quindi sarò Alma per un minuto, l'avrò pronunciato, ormai lo sanno anche tutti i miei amici. E questa per me è la mia bellezza, è il senso di essere altrove, di essere libera, di essere la massima espressione di me. Quindi chiamate stasera e dite che siete George Clooney, J-Lo. E se siete strani, non importa. Poi sono cresciuta, ho compiuto 40 anni
e spero di aver messo abbastanza illuminante oggi da dimostrarne qualcuno di meno. E a quel punto ho avuto sempre due strade davanti a me. O avrei fatto la scrittrice, oppure avrei passato il resto del tempo a pensare a quello che avrei voluto fare nelle altre vite. Perché questa non mi basta. E non perché non mi piaccia, È che io voglio di più. E poi faccio un lavoro bellissimo, adesso lavoro in un'azienda che si occupa di bellezza, che vende prodotti di bellezza, potevo finire solo lì. Ecco, io nelle prossime vite vorrei fare 3 cose. Vorrei fare il soprano, col talento dovuto. Vorrei essere come sono adesso qua, ma vorrei essere come Maria Callas, con un bell'abito di velluto, la collana di perle, a vedere che mi lanciate le rose, aspettare le lettere, i fiori dietro, degli spasimanti. Oppure vorrei fare il trapezzista, che è detto da me che ho paura delle strade senza bordo, che non mi asciugo i capelli se non ho le scarpe, che non so nuotare, che sono una fifona. Vorrei essere qua, su un'altalena, un'acrobata incapace, ma con un plumage meraviglioso. Oppure di più, vorrei fare il negoziatore, non quello di business, non quello che parla di soldi. Avete presente quello che è lì, vicino a uno che è al 12° piano che si sta per buttare giù? E tu lo devi convincere che no, che non si fa. Ecco, io vorrei persuadere le persone a vivere. Questo mi piacerebbe tantissimo come lavoro. Insomma, in tutte queste tappe, a un certo punto mi è successo molto spesso, molto quotidianamente, di sentirmi dire che dovrei essere un filino meno sopra le righe. Non so qua, ma da noi, insomma, in Lombardia si usa dire adesso anche meno. E per darvi un esempio ho messo la mia collezione di abiti animalier. Minimalismo puro. Anche meno, ma meno di cosa? Meno perché? Io penso che invece dobbiamo traboccare. Che traboccare è essere fedeli a se stessi, essere la massima espressione di se stessi. Non vuol dire essere ingordi, non vuol dire essere avidi, vuol dire essere pieni di desideri. Quindi quello che vi voglio dire è che la bellezza è un posto. Abitatelo. E poi volete mettere la bellezza, pensate al gesto tribale, quasi primitiva, di un applauso a scena aperta. Grazie Alma. Grazie Vanina. Bene, è arrivato il momento di tornare a casa, tornare alle nostre vite, di trasformare l'ispirazione in idee, progetti, in cose che faremo, perché questo è lo scopo di TED. Ecco perché questo è un evento a impatto positivo. Andiamo e facciamo cose, sogniamo, siamo i superhero ed è il momento di far tornare nel palco tutte le persone che hanno collaborato alla realizzazione di questo straordinario evento per la prima volta nel Mugello. Voglio sul palco i nostri eroi, voglio Vanina, Vincenzo, Beatrice, Franco, Lisa, Carlo, Stefania, Novella e voglio il mio scoiattolone Filippo. Filippo, il licenziatario TEDx Bilancino Lake, che mi ha regalato questa bellissima esperienza. Voglio anche Lara e voglio anche Carlo. Passate un microfono a Filippo. Bene. Filippo. È stato bello, no? È già rotto. Tieni, lo accomodo io. Ce l'abbiamo fatta. È stato veramente un percorso molto molto lungo perché la licenza l'abbiamo richiesta a agosto del 2000, l'abbiamo ottenuta ad agosto del 2019. Ci siamo, basta. In realtà io ho guardato sul calendario e io credo che ci si può sbilanciare che il 22 aprile del 2023 ci si può impegnare tutti a fare la seconda edizione del TEDx Bilancino Lake, sempre in Mugello ovviamente.
E anticipiamo, non lo sapeva nessuno, nemmeno Lara. E grazie veramente a tutti, è stato una bellissima esperienza anche per noi che l'abbiamo vissuta da dentro. È stata molto molto coinvolgente perché ieri sera per la prima volta ci siamo visti con tutti gli speaker e ci siamo conosciuti, cioè perché non ci eravamo mai conosciuti dal vero. E con tanti amici, sono venuto un po' da tutta Italia, insomma è stata un'occasione per passare, per vivere il nostro territorio e per ascoltare poi delle storie veramente straordinariamente normali. Credo il messaggio più importante è proprio quello, cioè che tutti quanti si possa fare del nostro meglio nella nostra normalità. Io non ho altro da aggiungere, credo basta. Sono emozionato come voi. Grazie. Un saluto magari anche agli altri. Esatto, mi ricordi le cose, giustamente. In sala abbiamo alcuni membri del TEDx di Firenze, del TEDx Siena, del TEDx Empoli. È stato un bel viaggio, insomma, anche questo. Io sono stato il primo speaker della prima edizione del TEDx Siena, è stata una bella emozione anche per me. Nel 2016 pensare che ora dopo 6 anni, con tante persone coinvolte, siamo riusciti a portarla anche nel Mugello e oggi in sala, insomma, ce ne sono diversi di licenziatari o organizzatori. È stato un bel viaggio, sì, è stato un bel viaggio e grazie veramente a tutti quelli che sono venuti a trovarci, quelli che ci hanno seguito su internet, quelli che ci hanno sopportato e tutti quanti. Bene, grazie dunque per aver partecipato, grazie per essere stati parte attiva del cambiamento e torneremo tutti a casa con uno sguardo diverso di chi sa riconoscere intorno a sé i supereroi. Siamo noi i supereroi. Quindi grazie, ciao, alla prossima. No, non c'è sta città.